Mignacci, mattone, il cuore è uno zingaro. Dirige l'orchestra Ruggero Cini, canta Nada. Avevo una ferita in fondo al cuore, soffrivo, soffrivo. Gli dissi non è niente, ma mentivo, piangevo, piangevo. Per me sei fatto tardi, è già notte, non mi tenere, lasciami giù. Mi disse non guardarmi negli occhi e mi lasciò cantando così. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va? Catene non ha, il cuore è uno zingaro e va, finché troverà il prato più verde che c'è, raccoglierà le stelle su di sé e si fermerà, chissà, e si fermerà. L'ho visto dopo un anno l'altra sera, rideva, rideva, mi strinse e lo sapeva che il mio cuore batteva, batteva. Mi disse stiamo insieme stasera, che voglia di rispondergli sì, ma senza mai guardarlo negli occhi, io lo lasciai cantando così. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va? Catene non ha, il cuore è uno zingaro e va, finché troverà il prato più verde che c'è, raccoglierà le stelle su di sé e si fermerà, chissà, e si fermerà. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va? Catene non ha, il cuore è uno zingaro e va, finché troverà il prato più verde che c'è, raccoglierà le stelle su di sé e si fermerà, chissà, e si fermerà. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va? Catene non ha, il cuore è uno zingaro e va. Buongiorno, buongiorno. E perché questa canzone? Perché è una canzone che ci riporta indietro nel tempo, che fa rivivere anche diversamente i giovani, queste stagioni molto belle, dove c'era meno ma si viveva meglio, si stava meglio prima che adesso, a livello emotivo soprattutto, non perché adesso non ci siano cose in più, ma mancano i servizi. E chi vorrebbe anche dare questi servizi a questi diversamente giovani che voi sapete quanto stanno a cuore
alla Mirella, poi vi leggerò dei messaggi che mi sono arrivati ieri, incredibili, per capire cosa si può fare, perché queste persone che vogliono fare questo, vorrebbero dare più servizi, più assistenza, hanno i paletti, hanno una coperta corta, non riescono a far capire l'importanza del servizio alla persona, magari anche a casa, oppure in queste residenze che ci sono. Allora ne parleremo questa mattina con un ospite graditissimo, che è il dottor Giorgio Pavan, direttore ISRA Treviso, Istituto per Servizi di Ricovero e Assistenza agli Anziani. Grazie, dottor Pavan. Buongiorno Mirella e buongiorno a tutti. Perché era stato qui poco tempo fa, ma eravamo riusciti, perché sapete l'ora vola, a spiegare cosa sta facendo, non solo per le persone residenti in queste strutture, ma anche per gli altri. Saluto anche Andrea Zanoni, che è collegato con noi. Vediamo se c'è. No, deve ancora. Ok, più tardi. Allora, presidente, direttore, per me è il presidente dell'ISRA, il direttore, perché è lui, cioè è lui, inutile che venga a dire, lo dico io, non deve dirlo lei. Allora, direttore, cosa sta succedendo? Ecco, questi servizi a queste persone, ecco, lei ha raccontato bene il problema delle reti, i costi, ma soprattutto, ecco, le persone. Voi avete bisogno di persone, non di macchinari, di persone, anche i macchinari, ma i persone. Prego, direttore. Grazie Mirella e buongiorno a tutti. Beh, diciamo così che noi cerchiamo di combinare, è come la canzone che hai appena trasmesso, no? È una canzone di una volta trasmessa con strumenti moderni. E allora noi abbiamo bisogno di collegare la modernità della tecnologia con la storia dell'uomo. E la storia dell'uomo è la relazione umana. Cioè noi abbiamo bisogno che la tecnologia venga usata dalle persone, perché il nostro lavoro è un lavoro di relazione. È attraverso la relazione che noi assistiamo, accudiamo, laviamo, aiutiamo a mangiare, mettiamo a letto, socializziamo, integriamo, insomma è attraverso la relazione. La relazione è il cuore fondamentale, dico del nostro lavoro, dico dell'essere umano, dico dello stare al mondo, insomma, e questo è un elemento importante. Lo combinerei con due fattori. Il primo è l'invecchiamento della popolazione, l'altra è la denatalità. La denatalità la tratteremo un'altra volta, però è un dramma fondamentale, un dramma della nostra società. Purtroppo. Dovremmo anche porci qualche domanda. Sì. Più di una. Ecco, sì, era retorica ovviamente qualche domanda. Ma per dire, l'invecchiamento della popolazione porta con sé due problemi fondamentali. Il primo problema è di emergenza, insomma noi per chi se la cava bene abbiamo piacere e va bene così, ma abbiamo due emergenze fondamentali. Uno è il tema della solitudine delle persone, il secondo è il tema del decadimento cognitivo, perché se sei in carrozzina, girando le ruote vai dove vuoi, se hai voglia, se hai lo spirito dentro, no? Se invece hai un problema di decadimento cognitivo, hai bisogno di qualcuno che in qualche maniera ti accompagna per andare dove è necessario, perché non riesci. Allora questi due problemi devono trovare opportunità, soluzioni. Il 47% degli ultra 75 anni della provincia di Treviso oggi abita da solo. Sentite? Quindi chi abita da solo e ha oltre i 75 anni, ecco, non tutte queste persone riescono, diciamo, ad essere autonomi nella relazione, a interagire, ma è anche la fatica. Uno abita in periferia, deve spostarsi, fare 5 km, 3 km e la mobilità è un problema. Allora, una delle iniziative, anzi due iniziative, una più famosa, l'altra diciamo l'abbiamo appena iniziata, che stiamo sviluppando, sono una, quella che conosci, è il co-housing, cioè dire alle persone anziane che vivono in luoghi separati e isolati di ripensare alla loro vita e riaggregarsi insieme. Vivere insieme nella loro autonomia ma anche nella loro integrazione, mettere insieme questi due fattori e allora se si sta vicini e ci si aiuta è più facile, diciamo così, vivere bene e vivere in autonomia. Il secondo progetto, che è quello che hai citato, è a Santa Bona, ad esempio. Noi abbiamo, anche grazie al Comune, abbiamo vinto un progetto europeo, diciamo, e costruiremo, tra poco aggiudichiamo i lavori, quindi sto annunciando una cosa che verrà, non una cosa che è subito, ma
verrà vuol dire che verrà, che è una roba concreta, insomma. Apriamo in Santa Bona, proprio perché non vogliamo che, ad esempio, le nostre strutture siano strutture chiuse, devono essere strutture di comunità aperte al territorio attraverso un interscambio. Adesso che abbiamo eliminato sto maledetto Covid, d'accordo, possiamo riaprire e so che manderai in onda qualcosa di interessante, visite in giro con familiari, con anziani in giro per città, perché questa è la vita, è la vita. E allora noi apriremo una mensa, diciamo così, un ristorante, chiamiamolo solidale, chiamiamolo di integrazione, dove le persone che abitano nell'area di Santa Bona, insomma, che è un'area anche ad alto tasso di invecchiamento, magari sono da sole, magari hanno problemi, o magari non hanno né problemi né sono da sole, ma vogliono mangiare in compagnia con altri. Ma certo, perché non è solo la patologia che deve caratterizzare l'integrazione, è anche la voglia di stare insieme con le persone, no? E allora aprire un posto come questo, una trentina di persone per turno, eccetera, quindi, e potranno mangiare quello che mangiano i nostri anziani, che ti dirò come dire, un segreto, che è la stessa cosa che mangio io, cioè noi dipendenti dell'Istra, alle 2 mangiamo noi, mangiamo le stesse cose che mangiano gli anziani, tanto per essere chiari. No, io posso assicurare che hanno una cucina fantastica. Sì, noi abbiamo deciso di tenerla, come dire, in house. Uno dei pochi, bisogna dire. Abbiamo 26 cuochi che lavorano e fanno, adesso ne stiamo costruendo un'altra, perché siamo arrivati a distribuire nel territorio, Mirella, 50.000 pasti all'anno a domicilio, 50.000. Noi abbiamo le macchine che partono ogni giorno e vanno a consegnare a casa pasti che, a dire il vero, abbondiamo, perché l'anziano cosa fa? Mangia. A mezzogiorno. E quel che avanza? A sera. Anche a massa. E allora così mi sembra di dare insomma, facciamo, non di dare una mano, facciamo la nostra funzione, quello che è giusto che sia. Per combattere la solitudine certo. Ecco, questo è un modo per combattere la solitudine. Avete capito perché l'ho invitato un'altra volta? Infatti l'avevo detto, deve ritornare, perché sono cose importanti che devono arrivare a casa. Io quando sento questi anziani che telefonano dicendo: ma Mirella, nessuno viene a trovarmi, sono sola, non riesco più a parlare, non ho nessuno, poi i raggiri che subiscono perché sono in buona fede, anzi faccio anche un appello: attenzione, non aprite le porte ai sconosciuti, non rispondete al telefono, sentite che c'è una persona che non conoscete, mettete immediatamente giù, non fidatevi anche se hanno una divisa, fate sempre 112, 113, fate che numero che volete, ma non aprite, ricordatevi sempre, non è che io voglio mettervi paura, ma voglio farvi capire che non sono i tempi vostri, non è più il vicino che veramente può anche tutelarvi, perché non c'è più. Ecco, ormai le prime periferie poi sono dormitori, perché bisogna dire anche la verità, perciò questa prima periferia invece che ha citato il dottor Pavan è una periferia che metterà a proprio agio, che cercherà di socializzare con queste persone che vivono da sole. Un'altra cosa importante prima di vedere il video è l'importanza di vedere oltre, di andare oltre l'età, di andare oltre quello che è anche il lavoro. Ecco, queste residenze dove io vedo degli infermieri giovani, dei medici giovani, perché dicono i giovani non ci sono, no, sono in queste strutture, sono professionali, bravissimi, dobbiamo veramente dirlo. Allora dobbiamo capire che non è che si può fare un minestrone nel dire non vogliono fare nessun lavoro, specialmente certi lavori. No, non è vero, qui è la conferma. Cosa ci dice, dottor Pavan? Che numeri avete voi di giovani che sono invece all'interno delle vostre residenze? Diciamo così che stiamo assistendo a un fenomeno che è questo: da una parte, come dire, i nostri ex giovani che stanno invecchiando come operatori e quindi sono prossimi alla pensione, e se posso dire una cosa su questo aspetto, dico alle volte, a proposito di lavori usuranti e difficili, persone di 62-64 anni che assistono persone di 55, 57, 60 anni. È un vecchio che assiste un vecchio, quasi quasi, anche se la parola a te non piace, no. ma questa è la realtà, certo. Questa è la realtà di fatti. E poi stiamo assistendo, per fortuna, diciamo così, soprattutto sulla professione sanitaria, a una nuova ventata di giovani, devo dire, bravi, preparati, disponibili a crescere, e a fianco a questo, lasciami dire anche, lo dico ogni volta, ma lasciami dire, grazie
grazie agli extracomunitari, grazie, perché se non ci fossero gli extracomunitari noi dovremmo chiudere le porte. I veneti, che sono così importanti per noi, le persone, no, che hanno fatto il nostro Veneto così florido, così ricco, devono essere assistiti dagli stranieri. Ok? Allora questo bisogna, come dire, che ogni persona che parla del Veneto si guardi allo specchio, si faccia delle domande e si dia qualche risposta. Dottor Pavan, è perché non vogliono fare questo tipo di lavoro o proprio perché, come dice qualcuno, specialmente anche il sindacato, proprio non ci sono, non abbiamo più i numeri di giovani, non abbiamo più giovani, quelli che ci sono impiegati in altre attività o studiano. Il problema è della denatalità che si fa sentire e adesso non ci sono, prego. Due tipi di risposte. Una oggettiva, la denatalità ha fatto sì che oggi i giovani che si affacciano al mondo del lavoro sono meno in numero rispetto a 10 e 20 anni fa, e questo è un fattore. Ma c'è un secondo fattore, che è un fattore culturale. Il fattore culturale è che la propensione per i lavori di cura è inferiore oggi nella nostra società alla propensione a diventare un social influencer. O meglio, vado ad assistere un anziano o vado a vendere scarpe in un negozio? O vado all'ipermercato a fare il commesso? Perché dopo il sabato e domenica? Perché dopo i turni? Allora io dico che il lavoro di cura non è stato sufficientemente valorizzato nella sua sostanza umana e nella sua sostanza economica, perché tutto ha un valore, e un valore, un metro, è anche l'economia. L'altro giorno leggevo del presidente Zaia che ha detto il tema della fuga dei cervelli, dei laureati, dove noi spendiamo un sacco di soldi per fare laureati che dopo vanno all'estero, è un tema che deve essere posto al centro dell'attenzione. Suggerirei di porre al centro dell'attenzione anche i diplomati e anche chi non si diploma, perché noi abbiamo bisogno in tutta la filiera, non solo nelle menti, ma anche in chi sa fare le cose, anche in chi assiste le persone. Quindi al centro dell'attenzione va messa la nuova generazione e vanno spesi soldi per lo sviluppo e l'investimento sulle nuove generazioni. Questo è quello che penso io. In particolare nell'ambito della cura, che è certo, il mio interesse diretto, però in generale. Ma in generale è così. Allora andiamo a vedere anche questo video che ci ha inviato il direttore Giorgio Pavan, ospiti ISA in visita al Santo a Padova. Andiamo a vedere.
Allora, bellissime queste immagini che abbiamo visto, dottor Pavan, per capire che veramente queste diversamente giovani, come li chiamo io, lui li chiama un'altra, ma io li continuo a chiamare così, hanno bisogno di socializzare, di uscire, di vedere altre realtà. Lei si ricorda, direttore, quando io ho detto portiamoli a teatro? Ecco, adesso abbiamo la possibilità di andare addirittura alla Fenice, perché ho avuto il direttore generale, che ringrazio tantissimo, il dottor Andrea Eri, che mi ha detto portali, porte aperte, perciò andremo a visitare anche la Fenice, andremo alle quadrerie, perché il direttore ha aderito a questa meravigliosa gita che faremo con Stefanato proprio per fargli capire che il mondo per loro, ecco, può essere ancora vissuto in maniera diversa. Ecco, è un mondo veramente che deve aprirsi, non dobbiamo ghettizzarli, dobbiamo farli vivere, farli atterrare, come dico io, dolcemente. O sbaglio, direttore? No, assolutamente. Beh, su teatro è straordinario perché, ad esempio, una persona affetta da demenza avevamo fatto un gioco 2 anni fa e abbiamo detto agli operatori: chiedete agli anziani, ad ogni anziano, non agli anziani, sì, ad ogni persona, perché le persone sono persone, qual è il loro sogno. E il nostro tentativo è di realizzarlo nel corso dell'anno. Che bello. Non so, uno ha detto: vorrei vedere il mare ancora una volta, vorrei vedere la montagna, vorrei andare a vendemmiare, non so. E questi erano tutti i sogni che abbiamo realizzato. Bellissimo. Ma uno è stato quello, perché poi con le persone con demenza è difficile. Allora abbiamo parlato con i familiari ed era un appassionato di lirica e l'abbiamo portato a teatro ad ascoltare un'opera, parlando col direttore, messo in prima fila ovviamente. E affetto da demenza ha cantato tutta l'opera. Bellissimo, bellissimo. E allora quando tu riesci a fare queste cose, altro che c'è vita, c'è qualità e c'è vita sempre, sempre, ma è la nostra capacità di dare una mano, di dare opportunità. Dicevi, no? Siamo andati al Santo e allora su tutti assieme, no? Corriere, carrozzine, familiari, operatori, siamo andati al Santo. Siamo andati al Santo per dare il senso che noi andiamo fuori e riceviamo da fuori, insomma c'è questo interscambio con la società, ma anche perché quando ci serve una buona grazia della politica, e ora ho detto andiamo, quando chiedono ma perché non c'è questo, ma perché non c'è l'altro, alle volte sappiamo che alle volte la questione è politica e ora andiamo al Santo a pregare assieme, chissà che magari qualcosa accada. Pubblicità. E siamo in presenza col direttore Giorgio Pavan, direttore ISRA Treviso. È arrivato anche Andrea Zanoni, consigliere regionale Veneto, Partito Democratico. Buongiorno Zanoni, come va? Buongiorno Mirella, buongiorno a tutti gli ascoltatori. Allora, Zanoni ogni giorno mi manda dai 3 ai 4 messaggi di quello che stanno facendo, le battaglie che stanno facendo in regione per portare anche una cittadinanza attiva che si muova, che si svegli come sveglia Veneti, per far capire che le cose forse non sono proprio così corrette e giuste, magari dette da una parte, e qua parliamo del centrodestra naturalmente, centrosinistra sta lavorando in un'altra maniera. Allora, cos'è che la preoccupa di più e quali battaglie, forse la più importante, state portando avanti, Zanoni? Beh, una battaglia, diciamo, epocale è quella per modificare tutte le norme di carattere ambientale, di difesa del suolo, relative appunto anche a tutte le emissioni inquinanti che abbiamo oggi, per diminuire le emissioni di CO2, dei gas climalteranti che purtroppo hanno ormai un dato di fatto riconosciuto a livello mondiale, hanno portato a innalzare la temperatura media globale di 1,5 gradi e in particolari regioni, soprattutto quelle delle europee Nord Italia, stanno subendo degli effetti di estremi, manifestazioni meteorologiche estreme sempre più frequenti. Abbiamo visto le bombe d'acqua, adesso vediamo questa grandine dalle dimensioni mai viste prima, da 1 etto e mezzo per quanto riguarda i chicchi. Mai si era visto case di diversi paesi con i coppi sbriciolati
abbiamo migliaia di impianti fotovoltaici fuori uso, abbiamo visto addirittura le auto con i parabrezza sfondati, e quindi dobbiamo fare tutte una serie di valutazioni. In Veneto io credo sia importante fare un piano di emergenza sul clima, e cominciando da azioni concrete. Le azioni concrete che la politica a livello locale può fare è quella soprattutto della tutela del suolo. Stiamo consumando ancora troppo suolo, tutta la comunità scientifica è unanime nel dire che quando c'è consumo del suolo, quando c'è cementificazione, asfalto, si creano delle sacche di aria calda nelle nostre città, e quando arrivano poi delle correnti fredde, queste per degli effetti particolari scientifici naturali creano appunto gli uragani, creano queste correnti ascensionali ricche di umidità che creano la grandine di grosse dimensioni. Quindi io credo la battaglia principale per il Veneto, che è al primo posto per quanto riguarda il consumo del suolo, così come viene ogni anno certificato dall'ISPRA, che è un'agenzia governativa che monitora l'ambiente, è quello di limitare e di ridurre e di finire con questo consumo del suolo. Ad esempio, questa notte c'è stata, a mio avviso, una bella notizia. Io ho seguito in diretta il Consiglio Comunale di Bassano e Grappa, dove volevano cementificare altri 27 ettari per fare altri capannoni. In Veneto abbiamo 11.000 capannoni vuoti. Prima di andare a distruggere ancora campagne, cerchiamo di riutilizzare quelle aree dove ci sono zone industriali con i capannoni vuoti, li demoliamo, ne ricostruiamo di nuovi, oppure restauriamo quelle che ci sono, ma è ora di finirla di fare delle azioni che, invece di contrastare gli effetti deleteri dei cambiamenti climatici, li accentuano. Quindi ci sono tante piccole cose, poi ci sono anche azioni quotidiane che tutti i cittadini possono fare. Bisognerebbe prendere di più i mezzi pubblici, ma abbiamo il problema che di mezzi pubblici in Veneto soffriamo, perché la famosa metropolitana in superficie non si è più fatta, perché quei soldi sono serviti per pagare la costosissima superstrada Pedemontana Veneta. Poi altre piccole azioni: cercare di comprare prodotti locali, che quindi non sono viaggiati in giro per il mondo comportando appunto consumo di combustibili ed emissioni di gas climalteranti. Cercare di tutelare il verde, importantissimo. Sappiamo che gli alberi assorbono l'anidride carbonica, ma mantengono freschi anche i terreni, quindi il microclima a livello locale ne risente positivamente. Quindi continueremo anche in fase di bilancio. Adesso abbiamo anche l'assestamento di bilancio per portare queste variazioni, cercare di investire in questo senso i soldi, anche perché la riconversione ecologica ed energetica crea nuovi posti di lavoro. Abbiamo delle prospettive veramente molto importanti. Ormai non possiamo più stare fermi e fare finta che è il maltempo. Questo non è maltempo, questi sono dei fenomeni che mai prima con questa intensità e con questa gravità si erano manifestati. Abbiamo Lina da Valdagno, Zaroni, se non mi cade la linea. Ciao Lina. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Guarda, avete toccato un tasto prima, no? Quello degli anziani. Io sono una giovane di 83 anni, vado per gli 84, ti ho telefonato diverse volte. La mia compagnia sei tu, con la tua trasmissione Rete Veneta. Guarda, io andavo anch'io in RSA, prima è mancato mio marito e poi mi sono rotta l'anca, perciò ho fatto 2019 e 2020 che sono andata in RSA. Però poi ho dovuto rimanere a casa perché, Mirella, io prendo 1.000 euro di pensione, mi prendevano 1.000 euro, mangiavo solo a mezzogiorno, non è per fare chissà che cosa, per dirti cosa, ma poi ho pensato, al mattino mangiavo da sola qua a casa, mi prendevo le medicine, a me non dovevano fare niente, mangiavo solo a mezzogiorno, alla sera mi portavano a casa alle 4, ho fatto più di tutto per accontentare i miei figli, perché erano al lavoro e dicevano: mamma, se cadi cosa facciamo noi, ti troviamo alla sera. Comunque sarei andata ancora, ma pensa alla spesa, mangiare la mattina, mangiare alla sera, acqua, luce, telefono,
Ho detto no, non ce la faccio più, sono 1.000 euro e 1.000 euro dovevo pagare lì. Non è per questo, ma comunque mi manca, sai, tanto, perché io abito in periferia, su una contrada, sono 24 famiglie, ma io non vedo mai nessuno. Te l'ho detto, la compagnia mia siete voi di Rete Veneta. Senti Lina, cosa ne pensi di questa bellissima iniziativa che ha pensato il direttore Pavan di aprire questa mensa per il quartiere? Sì, guarda, mi è venuta la pelle d'oca quando ho visto quelle cose di Mirella. Ho detto, ma perché a Valdagno non fanno qualche cosa di venire prendere questi anziani così, come li chiami tu, diversamente giovani, e io sono uno di quelli, di passare una giornata assieme, non lo so, è una cosa bellissima. Allora Lina, ti faccio io un regalo, ti prometto che verrò a prenderti, sicuramente, e quando dico una cosa la faccio, ti porterò a pranzare dal direttore Pavan assieme a tutti gli altri ospiti, perché te lo meriti, perché quando voi chiamate io ci sono sempre. Penso che, ecco, che anche farti staccare la spina un momento, incontrare anche in realtà, vedere, toccare con mano quali cosa sono le nostre residenze per anziani, perché dovete capire che non è tutto sbagliato, tutto brutto o tutto proprio squallido. Ci sono realtà che sono meravigliose. Ho la fortuna di essere a Treviso, l'ho sempre detto, anche quando non c'è il direttore, non è per sviolinarlo, ma l'ho sempre detto, perché tocco con mano, entro, il direttore lo sa benissimo. Ecco, la Mirella entra tutte le ore, non c'è nessun problema, porte aperte, perché così deve funzionare. Ma soprattutto quello che vedo, e soprattutto quando queste persone come te, Lina, vedono una persona diversa, prima cosa la salutano, anche se ciao, buongiorno, ciao. Sono felice di incontrare qualcuno, perciò Lina stai tranquilla che a settembre Mirella arriverà a prenderti. Mirella, ciao Lina. guarda che io abito a Valdagno. Non state preoccupare, non ti sei a New York, ma arrivo fino a Valdagno. Siamo schiacciati dalla crisi, ma grazie a grande famiglia che arriviamo a Valdagno. Grazie Lina, grazie cara della telefonata. Grazie a te e a tutti, saluto i tuoi ospiti, grazie a Rete Veneta. Grazie. Ciao Mirella, Lina. buona giornata, ciao. Zanoni, come ha sentito? Bisogna che ci muoviamo qua, perché abbiamo bisogno di una politica del fare, non del dire. Siamo stufi di sentir parlare sempre così, oremo, faremo, daremo, vi accoglieremo. Zanoni, bisogna che la sinistra si unisca e cioè non può essere solo a condurre tutte le battaglie che state facendo, ma soprattutto la battaglia della solitudine degli anziani che vivono, come ha sentito, con 1.000 euro e devono fare il mondo con questi 1.000 euro. Ecco, forse la politica non sa neanche cosa vuol dire vivere con 1.000 euro. Prego. Anche in regione dico, non solo. Abbiamo tanti cittadini che ci scrivono e ci sottopongono situazioni veramente difficili. Approfitto per salutare, non l'ho fatto prima, il direttore Giorgio Pavan, che gestisce un'attività con gli anziani che veramente è come dire, un esempio virtuoso, ma non solo. Io ho avuto modo con la collega Francesca Zotis di poter fare un sopralluogo e vedere queste realtà lo scorso anno, e devo dire che sono delle situazioni veramente da esempio, ma anche dove questi anziani non sono considerati numeri come spesso accade, ma sono veramente considerati dei componenti di una grande famiglia, dove ho visto, ecco, direi un elevato tasso di umanità, tanta umanità da parte del personale, da parte degli assistenti, e quello che mi ha colpito rispetto anche ad altre realtà è proprio la vicinanza a queste persone, l'umanità. Sì, ma mi sembra che siano stati tagliati ancora fondi per l'umanità, ecco, e cioè non riesco mica a capire dove qualcuno vuole andare a parare. Abbiamo Sandra da Padova, vai Sandra. Ciao Mirella e buongiorno agli ospiti. Ho visto il filmato dei diversamente abili, cioè giovani, e devo dire mi ha emozionato, perché anch'io non sono più giovane, però vedere queste cose che vanno incontro a queste persone, il professor Pavan, devo dire veramente chapeau. Poi volevo dire un'altra cosa al
all'altro ospite, il signor Zanon, che ho visto anche ieri sera a Rete Veneta. Allora lui dice delle cose giuste, è uno che se ne intende, dunque io sono ignorante in materia, però, punto di domanda, io l'altra sera ho sentito per una rete televisiva seria, non così tanto c'era un generale che ha detto delle cose che effettivamente io avevo già sentito, perché ho un amico che mi manda tutti i messaggi inerenti al clima, a questo, all'altro, tutte le cose che succedono. Allora, gli americani hanno sparato qui, specialmente in Italia, hanno sparato delle cose di piombo, adesso il termine non mi viene, e il senatore Martino, che purtroppo non c'è più, ha dato l'ok. Allora hanno analizzato queste grandine, grandi come mele, e c'era del piombo. Allora io dico, per il clima, allora io sono d'accordo che il clima ha un'evoluzione negli anni, io ascolto tutto 400 anni fa, 300 anni fa, che dopo ci sia anche la mano dell'uomo, io non discuto. Però questa cosa mi ha molto colpito, ma non ha colpito solo me, perché c'è stata nell'Africa, e parlava un generale che ha girato il mondo, era un chimico, era un ambientalista, aveva tutte le carte in regola per dire queste cose. E sono rimasta molto basita, Mirella. Io adesso penso che, ecco, la mano dell'uomo, perché gli americani, scusami, allora la guerra ce la siamo ritrovata perché vogliono distruggere la Russia, io la penso così, la Russia che è uno Stato con i pro e contro, sappiamo le dittature come sono, non è una veloce Sandra, se no non ce la facciamo. Ad ogni modo io volevo sentire un po', a parte queste iniziative umane, Mirella, tu sei Massimo e tutto il tuo staff. Grazie. Niente, tanti auguri. Adesso ti faccio rispondere subito. Allora, prima rispondiamo a quello che sta a cuore alla Mirella, che sono i diversamente giovani, che abbiamo visto a Padova e ha colpito molto. Vede che bisogna far vedere, proprio per coinvolgere, anche far diventare cittadinanza attiva magari, ecco. Se sappiamo che ci sono, vado anch'io con loro, ecco, anche questo è il messaggio che voglio dare anche con la mia trasmissione. Ecco, questo vuol dire che la gente ha bisogno di questo, non c'è niente. Oltre alla sagra, che tutti amano, hanno bisogno di vedere queste persone e forse anche di conviverci assieme, di dialogare assieme. Ecco, troppo chiusi forse, adesso cominciamo ad aprirci. Prego, direttore. Saluto anch'io Andrea, insomma ci conosciamo e condividiamo un po' di cose, ma a prescindere da questo gli ricordo una cosa, che il 75% del bilancio regionale è sulla sanità, quindi noi dobbiamo stare attenti alla salute dell'ambiente e delle persone, quindi noi abbiamo una sanità diciamo così in forte difficoltà, non perché il Veneto, le sanità in Italia sono in forte difficoltà e quindi abbiamo bisogno forse, diciamo così, di visioni nuove per come affrontare il mondo che il futuro insomma che abbiamo di fronte. Quello che voglio dire è questo, che una società è matura non quando tutti vanno alla sagra, ma quando vanno alla sagra chi diciamo sta un passo indietro. Quindi di questo bisogna sempre ricordarcelo. Allora noi non dobbiamo pensare solo agli abili, a chi sta bene, a chi ha i soldi, a chi può arrangiarsi, perché il Dio denaro ci ha portato fuori rotta, ci ha portato fuori rotta. Guarda, noi avremo bisogno davvero di una spinta nuova e ideale, centrata sulla persona e non sui schei, sulle persone. Quando l'abbiamo imposto, chi avrebbe detto che in Italia, ad esempio, il divieto di fumo sarebbe stato accolto così? È stato accolto o no? Certo. Chi avrebbe detto che in Italia, in particolare al nord, diciamo, il mettersi la cintura sarebbe stato accolto così? Eppure tutti fumano fuori, tutti si mettono la cintura. Abbiamo bisogno di qualcosa di forte, d'accordo? Che faccia in modo che la nave si rimetta nel giusto solco, che è il solco della persona, è il solco della centralità della persona e non della centralità dei schei, perché è questo che ci ha fatto deviare da tutto. Tutto il tema del clima
il tema dell'emarginazione del disabile, d'accordo? Il tema del clima sono parenti da questo punto di vista, cioè tutto ciò che non è importante ai SCAI viene in secondo piano. Allora bisogna capire che tipo di società noi siamo. Siamo una società matura? Allora una società matura ha rispetto del prossimo, e il prossimo è la natura, e quindi l'attenzione alla natura. E quindi se uno inquina, metaforicamente che taglio il braccio. Zanoni? Sì, io credo che una società dove si vuole puntare a una qualità di vita superiore è quella dove tutti stanno bene, dove quando passeggi per le città non ci sono situazioni di persone che dentro alle case, agli appartamenti fanno fatica a arrivare a fine mese, vengono lasciate nell'emarginazione. È una società dove tutti, soprattutto gli ultimi, possono contare sull'aiuto del pubblico. Io credo che siccome la sanità, come è stato ricordato dal direttore, è molto costosa e molto delle risorse pubbliche vanno in sanità, io credo che per la sanità bisognerebbe queste risorse appunto pubbliche cercare di usarle con cognizione di causa, con grandissima responsabilità. Una cosa che a mio avviso invece non è responsabile, e la considero irresponsabile, è quella che oggi proprio in questo periodo stiamo usando i fondi dei cittadini per opere a mio avviso inutili, che anche enti pubblici internazionali ci dicono che sono inutili, come la pista da bob per le Olimpiadi di Cortina, dove verranno spesi 124 milioni di denari pubblici, di denari dei cittadini, che pensate con 124 milioni quanto potremmo aiutare gli anziani, gli disabili con l'assistenza, gli assistenti che mancano, che sono sempre meno, i servizi sociosanitari che in questi ultimi anni sono stati tagliati. E poi ricordo che purtroppo il futuro non è tanto roseo, bisogna stare molto attenzione, perché in Veneto abbiamo un'altra palla al piede, che è il buco che sta creando un'opera, anche questa faraonica, che poteva essere fatta in maniera più sobria, che è la superstrada pedemontana veneta. Giusto in Consiglio regionale a dicembre abbiamo votato, naturalmente noi della minoranza abbiamo votato contro, un bilancio che prevede un primo buco di 65 milioni di euro creato dalla pedemontana, perché non c'è traffico, non c'è entrata in pedaggi, e mentre il privato è garantito dal pubblico, cioè dalla regione, con una quota certa ogni anno, noi contribuenti dobbiamo far quadrare i conti con le entrate. Siccome non viene utilizzata o viene poco utilizzata, abbiamo già un buco di 65 milioni Zanoni, di euro. ma la gente a casa si domanda, allora, visto che noi abbiamo questi faraoni purtroppo in Italia che si fanno queste piramidi, il problema è che sono pagati coi soldi nostri, le piramidi non sono soldi loro, se fossero loro di sicuro non le farebbero. Il problema è, ma perché l'opposizione non fa quadrato e non fa le barricate? Perché stiamo parlando di soldi pubblici che, se, come ha spiegato lei, venissero spiegati molto bene prima, sia dai sindaci che dai consiglieri che dagli assessori di opposizione, ma anche sono convinta che anche qualche maggioranza non è d'accordo. Abbiamo visto anche cosa è successo a Bassano ieri sera, come ha detto Zanoni. Ecco, forse queste opere non verrebbero fatte. Invece abbiamo un'opposizione fragile, Zanoni, questa è la verità. E la maggioranza, visto che è maggioranza, guazza nell'oro. Tanto è vero che lei me l'ha detto, sono solo a fare certe battaglie, Mirella. Di fronte alla mia domanda come mai succede questo, ma il sindacato è stato la stessa cosa. Il sindacato non ha più i numeri che aveva una volta, perché l'operaio si è sentito abbandonato. Pensate, un operaio che vota Lega, che vota Fratelli d'Italia, un pensionato, perché? Perché il mio cuore batte, ma non sa più dove battere per veramente avere dei battiti normali, perché siamo lasciati soli da tutti. Allora io mi domando, allora a questo punto cosa bisogna fare? Perché i numeri sono numeri, da là non scappiamo, i numeri ci dicono che è un paese che sta colando a picco su tutti i settori. Prego Zanoni.
Noi abbiamo fatto una proposta impopolare, ma è passata in tutte le regioni d'Italia, che è quella di far pagare un po' di tasse in più ai ricchi. Il Veneto è l'unica regione che non mette la maggiorazione all'addizionale dell'IRPEF, che sono quei soldi che poi alle altre regioni servono per far quadrare di più i conti, soprattutto in termini di sanità. È un sacrificio, a mio avviso, che chi sta bene, i benestanti possono fare benissimo, e anche qui mi riallaccio a quello che dicevo prima, la qualità della vita. Conviene a tutti avere una popolazione che vive con maggior agio, che non ha problemi gravi come accade adesso, e pertanto dico che la nostra regione è libera, è una regione dove i ricchi non pagano le tasse come in tutte le altre regioni, perché qui non è neanche una questione politica, perché ci sono molte regioni che hanno lo stesso colore amministrativo in maggioranza della nostra, ma che hanno deciso di mettere questa maggiorazione addizionale per avere quelle entrate in più, per poter gestire la sanità al meglio. E poi gli sprechi, dobbiamo combattere gli sprechi. Io credo, hai detto bene Mirella, anche molti di maggioranza oggi considerano la pista da bob e anche questa convenzione con la superstrada pedemontana che crea i buchi a bilancio qualcosa di negativo. Naturalmente fanno fatica a dirlo pubblicamente. Noi facciamo quello che facciamo perché tra l'altro in minoranza in questa legislatura in Consiglio regionale siamo 10, nella scorsa legislatura eravamo 22 e quindi veramente si fa molta fatica. Tu stessa hai confermato che ricevi diverse mie comunicazioni, però questo noi riusciamo a fare, miracoli non ne facciamo. Speriamo che raccontando le cose anche e facendo sentire l'altra campana ai cittadini, speriamo che si rendano conto anche per chiedere conto a chi sta governando che queste spese incredibili tipo la pista da bob potrebbero essere evitate. Pensate che addirittura il Comitato Internazionale Olimpico ci ha detto: guardate che è una spesa eccessiva quella che state facendo, andate per quei pochi giorni che si fanno queste gare, andate a Innsbruck è disposto a darvi la loro pista, con pochi milioni si riesce a metterla. Eppure Zanoni, il presidente Zaia ha detto che il CEO è il CEO che ha deciso di fare questo. Allora fateci capire chi ha il cerino in mano, perché questo cerino continua a passare, anche se qualcuno di noi sa benissimo chi ha il cerino in mano e sta cercando di passarlo, però se voi ce lo dite come state facendo, sentiamo le due campane, poi a casa decideranno a quale campana credere. Ma abbiamo bisogno di sentire le due campane, non una sola. Zanoni è un pezzo che glielo dico. Giusy, vai Giusy. Buongiorno a tutti quanti. Intanto faccio i complimenti al dottor Pavan e a te Mirella per l'iniziativa per noi diversamente giovani. Perché Mirella, come dici te, faremo, vedremo e andremo come dicono sempre, e come diceva dal ben l'altro giorno Gianpietro, che coi ciacque non si impasta fritto e qua questa sta bene, no, che sta bene sta frase. E anche sono contenta, dottor Zanoni, che abbia vinto i Verdi, diciamo, quelli che non vogliono costruire, insomma, ecco, perché siamo stanchi perché tutti questi parcheggi, tutto questo cimento che mettono, ma certamente che quando piove, che viene un'alluvione, la terra assorbiva prima, adesso corre dappertutto, ma stiamo scherzando, basta con questi capannoni, non c'è neanche più lavoro, non c'è neanche più gente che va a lavorare, perché un'amica mia che ha un bar aveva chiesto a una sua amica di andare lì, ha detto no perché prendo i 700 euro del reddito di cittadinanza e mi vanno bene perché ho figli e rimango a casa con loro a far mestieri, insomma, ecco Mirella. E ora questa gente qua come facciamo? Andiamo avanti a pagarli, insomma, e basta così. Vi ringrazio. Grazie Giusy. Allora direi anche a Zanoni di rispondere alla Sandra per quanto riguarda, ecco, queste esplosioni di piombo, perché è giusto anche se lo sapeva cosa vuole dire, perché è giusto dare risposta alle nostre telespettatrici. Sì, allora abbiamo un'atmosfera che è molto molto inquinata e abbiamo un traffico aereo molto inquinante. Voi pensate a quanti migliaia di voli ci sono ogni giorno nei nostri cieli
e si tratta di emissioni naturalmente di prodotti di idrocarburi, di prodotti derivanti dal petrolio che inquinano l'atmosfera. Se uno va ad analizzare l'aria trova che appunto che ci sono moltissimi inquinanti. Queste emissioni sono emissioni che naturalmente aumentano l'effetto serra perché producono moltissima anidride carbonica e quindi con l'effetto serra aumenta la temperatura e dopo abbiamo questi disastri climatici. C'è anche da dire purtroppo che il traffico aereo oggigiorno è l'unico traffico che non è stato regolamentato in maniera efficiente e seria per quanto riguarda le emissioni in atmosfera. Mentre l'industria delle automobili ha avuto un'evoluzione tecnologica importantissima con un abbattimento delle emissioni dell'inquinamento, per quanto riguarda gli aerei ancora non ci siamo. Io credo che una delle politiche, ma qua si parla di politica a livello europeo e anche mondiale, dovrebbe essere quella di ridurre drasticamente tutti questi voli aerei che contribuiscono ad inquinare parecchio l'atmosfera. Allora adesso andiamo a vedere queste immagini della Pet Therapy Ospiti Isra e guardiamo anche le immagini della pasticceria Ospiti Isra, così il direttore prima di lasciarci le commenterà. Ecco, vedremo, visto che avete piacere, guardate bene le immagini, che sono immagini toccanti che fanno veramente riflettere su quella che è la realtà. Prego direttore, grazie per queste immagini che ci ha mandato. Insomma, bellissima. Mi sentono? Sì, sì. È il tentativo così di far vivere cose normali alle persone che non hanno la possibilità. Quindi il tema è di dare opportunità, quindi avere anche la fantasia. Questo è un cane con la nuova coordinatrice Margherita che cura molto, che è un'esperta insomma di questi cani e insomma sono momenti di vita. Ogni tanto quando vedo queste scene, no, dico come vivono meglio lì o vivono meglio a casa da soli, voglio dire, sì, hai capito? Bisogna anche interrogarci sul futuro dello stare insieme, no? L'uomo e la donna non sono fatti per stare separati e per stare isolati, sono fatti per relazionarsi, per stare insieme attraverso le diverse opportunità. Abbiamo visto una cosa, l'altra ancora, insomma le pasticcerie adesso. Insomma, guardate che bello, guardate. E questo è, come dire, fa parte del gioco, lo facciamo noi, lo fanno tante altre strutture, non è che facciamo qualcosa... Ma oggi non è qualcosa di speciale, è qualcosa di normale. Io vorrei che ciò che noi attribuiamo a essere una roba speciale, ecco, fosse una cosa normale, fosse quotidiano. L'autenticità delle relazioni. Prima si diceva, quando sei un operatore che lavora professionista in questo campo, devi avere una relazione autentica con la persona, cioè è un rapporto tra persone prima di tutto, dopo tu fai quel mestiere e la aiuti, ma è un rapporto tra persone. Allora, direttore Pavan, cosa vuole dire a Zannoni che è in regione, che sta portando avanti tante battaglie, che le sta spiegando finalmente in maniera che a casa sentono le due campane? Voi sa Zannoni, quando sente una campana sola non è trasparenza, è un'altra cosa, mentre quando sentono le due campane, come ho detto prima, sappiamo quello che si fa e poi decidiamo a chi credere, a chi non credere, di chi fidarci. Cosa vorrebbe chiedere? Beh, insomma, abbiamo già avuto modo di chiedere a Zannoni quando è venuto in visita con la vicepresidente del Consiglio, Francesca Zottis, e ovviamente anche altre parti politiche sono venute in visita e noi accogliamo volentieri tutti. E ribadiamo sempre che secondo me la prima questione, cioè ci sono due questioni che pesano il 50%. Il 50% conta la politica, il 50% contiamo noi cittadini. Ognuno deve fare la sua parte. Io credo che questo sia un momento molto difficile e credo che abbia ragione Mirella quando dice che bisogna alzare la voce, bisogna farci sentire, perché qui non stiamo parlando di destra e sinistra, qui stiamo parlando di cose giuste e cose sbagliate e stiamo parlando di prospettive di vita non tanto per solo i nostri vecchi, ma per le nostre generazioni a venire. Quindi abbiamo un debito generazionale molto importante e bravi anziani e bravi adulti devono pensare al prossimo con generosità. Meno soldi e più felicità. Anche perché quanti centenari abbiamo, direttore? Ma guarda, ne avevamo 1420 anni fa, ne abbiamo 17.000 e arriveremo a 50.000. No, lo ripeta, direttore, quanti centenari abbiamo? Guarda, li chiamano amortali.
mortali. I sociologi 17.000 adesso, ma è destinato nel 2050 a arrivare a circa 50.000 centenari, cioè un numero enorme, perché non è il problema dei 50.000 centenari, è il problema dei 100.000 dei 99 anni. I numeri con Giorgio Pavano che fa 100 l'anno dopo. I numeri sono numeri, ecco, capite bene che abbiamo, anche perché quando noi li intervistiamo, perché penso che noi andiamo tutti i compleanni dei centenari, veramente Media Nord-Est è vicinissima, ecco, sono persone eccezionali che ricordano tutto e soprattutto quando chiedi lavoro, mangiare poco e lavoro, ecco, questo è un messaggio fondamentale. Sì, è importante ricordare che tanti arrivano in salute a 100, 105, 107 anni, ma è importante anche un'altra cosa, anche quando loro non ricordano, siamo noi a ricordare chi sono loro. Che è molto importante. Zanoni, come ci saluta? Promesse no, non ne vogliamo promesse, perché le promesse noi non le vogliamo, però ecco un qualcosa che veramente riguarda tutti e che cercherete di portare avanti, ecco, con le battaglie naturalmente, perché se no non si fa niente. Dobbiamo tutti fare uno sforzo per cercare di cambiare, di consumare meno, di essere meno impattanti sul territorio, perché abbiamo la responsabilità di dover lasciare alle future generazioni qualcosa anche a loro. Abbiamo esagerato nell'inquinamento, nel consumo del suolo, nel costruire e cementificare troppo. Io credo che dobbiamo puntare più alla sobrietà, perché così abbiamo visto non possiamo andare avanti. C'è la natura che si sta ribellando a un'azione spropositata sui nostri territori e quindi dobbiamo metterci tutti la mano sulla coscienza e operare per il bene soprattutto delle future generazioni, perché se questo è l'inizio di un mutamento climatico, lo abbiamo visto in questi giorni, sono cose veramente paurose, è qualcosa che ci deve impegnare tutti, ma anche nei singoli comportamenti di tutti noi, nel sprecare meno energia elettrica, meno acqua, produrre meno rifiuti, fare più attenzione. Ma no, calma però Zanoni, però allora dovete anche evitare che ci siano gli attici che hanno le vasche da bagno, che hanno piscine, perché io capisco che io devo gestirmi, però non posso neanche vedere che l'attico ha invece della vasca da bagno la piscina. Allora per cortesia ecco, cercate di correggere anche queste mostruosità, visto che chiedete sempre ai più fragili di pagare di tasca propria, questo non va bene, perciò anche questo, basta attici con piscine o vasche da bagno che sono piscine, così risparmiano anche loro. Grazie Andrea Zanoni, grazie veramente, buona giornata. Grazie al direttore Giorgio Pavan, direttore dell'Isla di Treviso, grazie sempre anche a voi e noi fra poco ci troveremo. Pensate, abbiamo il professor Silvio Garattini, fondatore dell'Istituto di Ricerche Farmacologiche Mario Negri, è un onore per me averlo ospite e cercheremo di capire perché si arriva a 100 anni, forse grazie anche a queste figure fondamentali che ci fanno arrivare, ecco, poi manca qualcos'altro, però loro ce l'hanno messo tutta per arrivare ai 100 anni. Grazie, pubblicità. E vi presento subito altri graditi ospiti. Abbiamo in presenza l'avvocato Stefania Golisciano, sindaco di Casale sul Sile, primo mandato civica. Abbiamo collegato dalla Sardegna il professor Silvio Garattini, fondatore Istituto di Ricerche Farmacologiche Mario Negri. Buongiorno professore, vediamo se è collegato. Eccolo qua, buongiorno professore, mamma mia che onore averla ospite professore. Grazie. Mamma che onore professore, grazie a lei invece, lei non ha idea professore, vedervi, sentirvi parlare direttamente, ecco, questi anche diversamente giovani come li chiamo io, che hanno la possibilità anche di interloquire, di sentire dalla sua voce, ecco, quella che è la realtà. Io partirei subito col professor Garattini perché abbiamo appena toccato un tema, i centenari, ma se sono diventati centenari, è merito vostro anche suo professore, perché sono i farmaci. Io non sono purtroppo ancora centenario, però è certo che dipende molto da tanti fattori, evidentemente, il fatto di avere una lunga durata di vita. Molti dei fattori dipendono da noi individualmente.
poi ce ne sono tanti altri che dipendono sempre da noi, ma collettivamente. Quindi tutti sappiamo in realtà che cosa bisogna fare, ma poi non lo facciamo, perlomeno non lo facciamo sempre come dovremmo fare. Le buone abitudini di vita, per esempio, le buone abitudini di vita sono note a tutti, ma, ripeto, pochi le seguono. Basti pensare che abbiamo ancora in Italia più di 12 milioni di fumatori e che l'età a cui si comincia a fumare purtroppo sta diminuendo. Abbiamo ragazze di 11-12 anni che cominciano a fumare e che quindi pongono, diciamo, un punto molto importante per un futuro che ha molte probabilità poi di sviluppare malattie, perché il fumo non è responsabile soltanto dei tumori, ma è responsabile di ben 28 malattie. Quindi diciamo, fra cui molto spesso non si pensa che l'artrite reumatoide o molte delle arteriti dipendono dal fumo e così via. Insomma, ce ne sono moltissime, oltre che i tumori che tutti conosciamo, in particolare il tumore del polmone. L'alcol è un'altra sostanza cancerogena di cui si abusa e anche questo, diciamo, è un fattore negativo per quanto riguarda. E poi ci sono, non so se devo elencarli tutti, ma ce ne sono. Le droghe, ecco, io ho avuto ospiti anche veramente di comunità, sono molto preoccupati, veramente, ma molto preoccupati, professore, per questo uso di sostanze stupefacenti anche da ragazzi molto giovani. Stiamo parlando di 10-11 anni, questi spinelli che girano normalmente in certe case con questi genitori, non tutti, perché ci sono anche dei bravi genitori che invece non riescono a capire il danno che può fare anche il semplice spinello e dove può portare. Ecco, questi genitori che fanno fatica a crescere, non vogliono vedere, non vogliono sentire, non vogliono ascoltare invece questo ragazzo che ha bisogno di ascolto. Tu devi dialogare per fargli veramente far capire che la vita è una cosa preziosa, devi amare la vita, non devi sfidare la vita. Abbiamo Emilia da Dosson. Ciao Emilia. Ciao Mirella, buongiorno. Mi dispiace non essere intervenuta prima, che era il direttore. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. Io sono la zia di Marica Gianco, che è 14 anni che è dentro in coma. E volevo sentire come la pensa il direttore, come vede sta ragazza, sta signora. Ho capito. Mirella. La conosci? Sì, ho capito io, lo sai che io giro per questa RSA e quando posso ecco, dialogo anche con questi familiari e ho il coraggio di guardare queste persone negli occhi e dire, l'ho detto anche ieri mattina, sai Emilia, cosa vorresti dirmi in questo momento? Ecco, se tu potessi parlare, cosa vorresti dirmi, cosa vorresti chiedere? Sto parlando del fine vita, un tema che abbiamo toccato ieri col vescovo di Chioggia, ecco, la libertà di decidere, la libertà di vivere e di atterrare dolcemente come voglio io, non come vogliono gli altri. Temi molto difficili. Emilia, ti faccio richiamare sicuramente dal direttore, lascia il tuo numero di telefono, lascialo pure che poi ti faccio richiamare. Allora, Sindaco, adesso passo la palla a lei prima di tornare dal professor Garattini. Ecco, l'importanza di avere un riferimento, l'unico riferimento che abbiamo sono i sindaci, non c'è niente da fare, mancano i medici di famiglia, mancano i preti, mancano quelle figure che anche il diversamente giovane era abituato ad avere, ecco, questi che andavano nelle loro case, che parlavano i servizi, le pensioni bassissimi, i farmaci, ecco, curarsi costa, con 1.000 euro come faccio a curarmi, ha detto prima l'anziana che ha telefonato. Prego, Sindaco. Sì, innanzitutto è difficile intervenire dopo questa telefonata che è molto, molto toccante, però riallacciandomi anche a quello che diceva il professore, effettivamente c'è una poca consapevolezza a volte, soprattutto anche nei giovani, di quelle che sono le problematiche che derivano da determinati usi, dall'utilizzo già in età precoce dell'alcol o del fumo. Purtroppo i ragazzi tendono a emulare
e forse noi dobbiamo stare più attenti anche noi nei nostri comportamenti, e per loro magari non hanno la percezione di quello che può accadere a un corpo se appunto non è trattato bene dopo 10 o 15 anni, e questo è difficile trasmettere ai ragazzi, perché i ragazzi vivono l'oggi e l'ora, e quindi noi siamo più proiettati alle problematiche del futuro, invece i ragazzi vivono tutto sul momento, quindi è complicato anche trovare un linguaggio per farsi capire. Invece per quello che stavi dicendo tu, effettivamente io da quando è un anno che sono sindaco e ho incontrato tantissime persone, soprattutto persone anziane, che vengono a riferirmi di queste difficoltà con la pensione minima, anche poi con gli altri comuni ci siamo confrontati ultimamente con un progetto che è Passi d'Argento fatto proprio dall'ULSS, e abbiamo notato che una delle prime cose a cui si rinuncia sono proprio le spese mediche, cioè questi anziani tendono a curarsi di meno proprio per le difficoltà economiche, e questo è un grosso problema. Noi sindaci diamo ovviamente il supporto che possiamo dare anche con i servizi sociali, quindi quando vengono a raccontarmi le storie, innanzitutto molti di loro vogliono essere ascoltati, e quindi io registro che c'è una tendenza alla solitudine, quindi molto spesso vengono, ma anche per fare una semplice chiacchierata, per avere una persona, diciamo, di riferimento, come dicevi tu, con cui poter parlare e esporre i propri problemi. E poi invece ci sono delle tematiche molto più gravi che sono proprio di problematiche economiche, a cui noi cerchiamo, come dicevo prima, con la coperta corta del nostro bilancio, di porre un rimedio. Allora, professor Garattini, io l'ho invitata questa mattina e, come ripeto, la ringrazio veramente perché sta parlando un luminare, uno che della sua vita ha fatto una vita di ricerca, perciò è molto importante a casa che riescono a capire. Io ho molti anziani che mi chiamano che non si fidano dei farmaci sostitutivi, vogliono l'originale. L'originale mi fa bene, l'altro non lo prendo perché non mi dà i stessi risultati. Ecco, siccome è giusto far capire anche per il costo, poi oltretutto tra l'originale e il farmaco sostitutivo, che è la stessa cosa detta di molti, però io voglio che glielo dica lei, professore, perché hanno pochi soldi. E questi soldi veramente... Io penso che ecco, prego. Bisogna cercare di dire chiaramente alla gente che il Servizio Sanitario Nazionale mette a disposizione di tutti i farmaci che sono necessari. Non ci dovrebbero essere delle spese addizionali per i farmaci, perché il Servizio Sanitario Nazionale da questo punto di vista ne mette a disposizione più di quelli che sono necessari. Quindi ci sono due ragioni per cui si vanno a comprare farmaci. Uno è per comprare gli integratori alimentari. Spendiamo 4 miliardi all'anno e certamente gli integratori alimentari fanno bene, ma a chi li vende? Manca completamente ogni base scientifica per poter dire che sia utile acquistare integratori alimentari. Quindi i cittadini, se conoscessero come stanno le cose, non avrebbero bisogno di spendere soldi per farmaci, perché li dà tutto il Servizio Sanitario Nazionale. La storia dei generici o degli equivalenti e dei farmaci col nome di fantasia fa bene alle industrie farmaceutiche perché incassano la differenza, ma in realtà non c'è nessuna differenza fra i farmaci generici e quelli con il nome di fantasia. Perché? Perché una prova necessaria per approvare i farmaci generici è che nei limiti della variabilità individuale e statistica abbiano le stesse concentrazioni nel sangue del principio attivo. Quindi se hanno la stessa concentrazione è difficile pensare che possano avere effetti diversi. Perché dovrebbero avere effetti diversi? Noi siamo il paese in cui abbiamo uno scarso uso di farmaci generici, il 40% circa rispetto al totale. In Inghilterra, in Francia, che non sono più stupidi di noi, hanno il consumo di circa l'80 o il 90%. Quindi questo è quello che bisogna sapere, bisogna cercare di farlo conoscere il più possibile e se lo facciamo conoscere piano piano la gente si convincerà
che non ci sono differenze. Allora intanto grazie veramente, perché sono parole importanti come le avevo spiegato, perché non ci spiegano, è quello il grande problema, professore. Io cerco di fare una trasmissione anche cercando di invitare proprio il top dei top, perché poi sono persone preparate che sanno spiegare, sanno parlare alla gente, ecco, sanno far capire l'importanza di sapere, di conoscere. È quello, stiamo sempre nel limbo noi professori. Sentiamo sempre una sola campana, è quello che grida più forte, crediamo. Ha ragione. Questo invece non può avvenire, per quello io cerco di invitare, devo dire grazie anche a questi luminari. L'altro giorno ho avuto il professor Gerosa che ha parlato anche del sogno nel cassetto, che è il cuore artificiale, ma dopo, professore, dovremo prendere sempre i farmaci, allora ho invitato anche lei, perché sì, il cuore artificiale, però poi sempre ci saranno questi farmaci, questi servizi alla persona, questa riabilitazione. Sono tante le cose che dobbiamo sapere e capire. Ecco, questa sanità che non si capisce bene se funziona o non funziona, ma in Veneto funziona, no, ma cosa c'entra? Io vivo in Italia, voglio capire perché mi devo spostare, perché c'è tanta roba e di qua non c'è niente o poco, ecco, e soprattutto i farmaci. Ma la domanda successiva è questa. Se posso dire un'altra cosa, quello che dobbiamo tenere presente e quello che la gente deve tenere presente è che purtroppo tutta l'informazione che abbiamo sui farmaci, anche i medici, deriva dalla industria farmaceutica, e l'industria farmaceutica certamente è interessata a dare informazioni che magnificano, che enfatizzino l'importanza dei farmaci. In Italia manca completamente una forma di informazione indipendente e le regioni dovrebbero organizzarsi per fare informazione indipendente, altrimenti il medico sente soltanto la parola dell'industria, e se sente solo la parola dell'industria alla fine succede come succede nei supermarket, che si va a comprare quello che la televisione ci ha detto di comprare. Senta professore, dicono la pandemia è passata, però io voglio parlarne con lei perché è stato un tema che ha toccato a livello mondiale, non a caso i grandi della terra hanno preso paura, hanno investito, hanno tirato fuori skei, come diciamo qua da noi, professore, per la ricerca, e in poco tempo avete visto il miracolo, questi vaccini che sono arrivati. Ma cosa è successo poi nel sentire medici, anche ricercatori, anche qualche scienziato di non credere al vaccino? Lei capisce bene che con quello che abbiamo detto adesso non c'è informazione, non c'è trasparenza, ci dicono quello che vogliono, è successo il caos totale che ha messo veramente in ginocchio l'intera popolazione, ma soprattutto amministratori sia locali che provinciali che nazionali. Uno diceva una cosa, uno ne diceva un'altra, i politici che parlavano sapevano tutto loro invece di far parlare gli addetti ai lavori, pochi non politicizzati. Però sentire un medico, un ricercatore, uno scienziato che dice non fidatevi del vaccino è veramente stato traumatico. Io ricevevo delle telefonate incredibili, professore, ancora adesso non ci credono ai vaccini, non si fidano, non sono vaccini. Ecco, ci dica com'è la situazione dal suo importante osservatorio, professore. Sì. Beh, bisogna dire che la informazione non è stata ottimale, ma soprattutto direi anche a livello governativo, perché bisognava avere una sola fonte di informazione che rispondesse alle obiezioni che si facevano e che fosse attiva tutto il giorno a rispondere. Invece parlavano una volta uno, una volta l'altro, una volta il ministro della salute, una volta il direttore dell'Istituto Superiore di Sanità, e questo crea confusione, E poi sapere le cose non vuol dire saperle comunicare, perché la comunicazione è molto diversa dal sapere, il farsi capire. Quindi il problema è che bisogna capire che questo tipo di vaccino è un vaccino che non protegge dall'infezione, cioè ci si infetta indipendentemente dal vaccino. La protezione è sulla gravità della malattia e sulla mortalità, e su questo non ci sono dubbi, perché abbiamo visto che i morti sono diminuiti, e quindi questo è dovuto, come pure la malattia è diminuita.
le presenze nelle terapie intensive sono diminuite, ma l'infettività non è diminuita, cioè abbiamo continuato ad avere l'infezione. Poi abbiamo fatto un grande errore generale, anche se abbiamo cercato di dirlo in tutte le maniere, cioè che bisogna vaccinare tutto il mondo. Finché il virus rimarrà in giro, è possibile che arrivi un virus, una variante del virus, che non è più sensibile ai nostri vaccini. Di fatto noi abbiamo visto che dal Sudafrica è arrivato il virus cosiddetto Omicron con le sue varianti, che ha dovuto fare in modo che si facesse un nuovo vaccino con gli anticorpi e tutto quello che serve contro Omicron. Ora, noi dobbiamo vaccinare tutto il mondo, questo è il punto, e dobbiamo fare in modo che il vaccino possa essere fabbricato dappertutto, dobbiamo fare in modo che il vaccino sia disponibile anche ai paesi che hanno basso reddito, che non lo possono comprare. Bisogna togliere il brevetto dal vaccino e fare in modo che ci sia la possibilità per tutti di vaccinarsi. In quel momento, allora, poi eliminiamo il virus, e se abbiamo eliminato il virus possiamo stare tranquilli. Purtroppo dobbiamo essere però attenti, perché di nuovi virus ne possono arrivare anche degli altri. E io dico sempre che abbiamo grande attenzione a certi problemi, ma non ai problemi della salute. Per esempio, noi abbiamo un esercito, abbiamo i missili, abbiamo corazzate, abbiamo aerei che teniamo lì e non utilizziamo, perché sono lì pronti nel caso che qualcuno ci attacchi. Ecco, noi dovremmo avere ospedali, ossigenatori, tutto quello che serve a disposizione, che non viene utilizzato, ma se c'è bisogno si utilizza quello, perché altrimenti succede quello che è successo durante questo periodo del Covid, che essendoci la polarizzazione sul virus, tutti quelli che avevano altre malattie non si sono potuti curare, e abbiamo avuto molti morti dovuti al fatto che non c'era posto in ospedale. Abbiamo Paolo da Padova, poi continuiamo, professore, futuro. se no mi cade la linea. Vai Paolo. No, Paola, scusa, Paola. Buongiorno ai tuoi ospiti e grazie per l'opportunità. Professor Garattini, lei ha appena detto che naturalmente le ditte farmaceutiche hanno il loro obiettivo, che in secondo è la nostra salute, in primis, giustamente essendo il loro guadagno. A quando si arriverà a una ricerca indipendente, cioè di Stato, e non fatta dalle ditte farmaceutiche, che come appunto lei stesso dice, il loro primo obiettivo è il guadagno? Ecco, questa è una domanda. Sì. Poi l'altra domanda è: a quando si arriverà a una ricerca senza massacrare animali, che al di là dell'etica, più o meno l'aspetto morale, sotto l'aspetto scientifico è così spesso fallace e quindi fuorviante? Quindi volevo anche chiedere un'ultima cosa, se mi permette, la ringrazio. A quando si avranno dei farmaci che non hanno così pesanti effetti collaterali? Forse sono dovuti a questo tipo di ricerca ancora obsoleta, basata sugli animali, e non una ricerca prettamente scientifica basata sullo studio dell'uomo? La ringrazio infinitamente per le sue risposte e grazie dell'opportunità. Buona giornata a tutti, grazie mille. Grazie Paola, prego professore. Sì, allora diciamo che la ricerca indipendente purtroppo richiede fondi, richiede risorse, e in Italia siamo veramente messi male da questo punto di vista, perché abbiamo più o meno la metà dei ricercatori per milione di abitanti rispetto alla media europea. Abbiamo una spesa che è molto bassa rispetto alla media europea. Per darle un esempio, se noi dovessimo spendere anche solo quello che spende la Francia, che è un paese molto simile al nostro, dovremmo spendere 20 miliardi all'anno in più per fare ricerca. La ricerca
fatto dall'industria farmaceutica non fa studi comparativi, cioè voglio dire che se io ho un nuovo farmaco antiipertensivo dovrei studiarlo in confronto a un altro farmaco antiipertensivo che viene utilizzato in modo adeguato. Invece si fa il controllo con il placebo, cioè con una sostanza che non ha nessuna efficacia. Questo naturalmente fa vedere un beneficio più grande di quello che ci sarebbe se si comparasse contro invece un altro farmaco antiipertensivo, per esempio. Allora, è chiaro che questo è nell'interesse dell'industria, perché contro il placebo è facile trovare una buona attività. Contro un altro farmaco c'è la possibilità che sia uguale all'altro farmaco o che sia anche inferiore all'altro farmaco, e questo sarebbe un handicap per l'industria farmaceutica. Quindi noi dobbiamo chiedere che ci siano studi comparativi che la legislazione europea purtroppo non richiede per l'approvazione di nuovi farmaci. La sperimentazione animale non è una vecchia sperimentazione, è ancora oggi necessaria, non esistono farmaci che siano stati trovati senza passare attraverso la sperimentazione animale. Poi l'altro punto che lei fa presente è rappresentato dal fatto degli effetti collaterali. Ecco, anche qui abbiamo delle carenze, perché mentre c'è grande interesse per magnificare i benefici, c'è poco interesse per andare a cercare gli effetti collaterali e purtroppo bisogna aspettare anni prima che siano disponibili le cognizioni, e poi gli effetti collaterali sono basati sui rapporti spontanei dei cittadini, dei medici o dei farmacisti. Ci dovrebbe essere un'organizzazione che va a cercare gli effetti collaterali, perché è solo in questo modo, e fra l'altro le donne dovrebbero essere molto più interessate da questo punto di vista, perché gli effetti collaterali avvengono nel 30% in più nelle donne. Non solo, ma 8 su 10 farmaci ritirati dal commercio sono stati ritirati per tossicità vista nelle donne. Poi, se volete, possiamo parlare molto del problema di quanto la medicina penalizzi le donne. La ringrazio. Ecco, qui abbiamo un sindaco, una sindaca donna. Ecco, come commenta queste parole del professor Garattini, però parole molto chiare. Si parla sempre di investimenti, bisogna investire. La prevenzione la fai con l'investimento, non la fai a chiacchiere. Abbiamo bisogno di una politica del fare, non del dire. Abbiamo bisogno del fare, e fare vuol dire fare prevenzione e investire. Prego, sindaco. No, io resterei per ore ad ascoltare il professore. Tante cose non le sapevo nemmeno io, e anche questo discorso che la ricerca, lo sappiamo, è maggiormente finanziata dalle case farmaceutiche, ovviamente non è un bene. Ha ragione la telespettatrice che ha chiamato, bisognerebbe avere una ricerca indipendente, perché altrimenti con questa tipologia di ricerca fatta appunto con la comparazione con il placebo ti piace vincere facile, insomma, alle case farmaceutiche. Però purtroppo la ricerca, ma in generale anche un po' la sanità, è sempre stata un po' la Cenerentola del bilancio del nazionale, anche innanzitutto. Forse non si è stati lungimiranti, forse sempre attanagliati dal discorso del debito pubblico, si è data priorità ad altro senza invece tenere presente che la sanità e soprattutto la ricerca, che fa prevenzione, quindi è la cosa più importante per evitare poi che si arrivi a determinate situazioni, forse andava presa in considerazione più. Noi sappiamo che in Italia ci sono ricercatori bravissimi che vanno via, vanno all'estero, e purtroppo noi perdiamo tutte queste intelligenze che in Italia potrebbero renderci uno dei primi paesi, però purtroppo non riusciamo a trattenerli, e poi c'è ancora, anche internamente a livello nazionale c'è una grandissima disparità. No, scusa sindaco, forse il verbo non è giusto. Non riusciamo a trattenerli o non vogliamo trattenerli? Perché qui mi sorge proprio il dubbio, perché le cose sono chiare. Perché vanno all'estero? È giusto che vadano all'estero, ci mancherebbe altro, per carità, ma dopo dovrebbero
dovrebbero ritornare e portare questo bagaglio di conoscenze anche diverse che hanno fatto. Il problema è che non tornano e vanno via perché non sono riconosciuti sia nella professionalità ma anche quello che è l'obiettivo di diventare anche protagonisti. Qua in Italia purtroppo, io lo dico io, professor Garattini, se non fai parte del cerchio magico politicamente fai fatica ad andare avanti, fai fatica ad ottenere le borse di studio, fai fatica ad avere un appartamento per studiare vicino all'università, prezzi folli. Cioè dobbiamo parlare anche di questi, sono i messaggi che arrivano ai nostri giovani che abbiamo ancora la fortuna di avere, anzi li capestiamo, diciamo non hai voglia di fare niente, invece sono dei creativi, abbiamo veramente i migliori ricercatori, lei lo potrà confermare, sono giovani e sono nel mondo. Professore, ma perché si fa questo in Italia? Il paese meraviglioso che abbiamo, questo paese di avere la fortuna di viverci, che l'hanno massacrato in tutti i sensi, ma in tutti i sensi, e basta lasciarlo tranquillo che lui si rigenera da solo. Il problema è che la politica è sempre in mezzo e distrugge quel poco che si rigenera. Prego, professore. No, è vero che il problema dei giovani è un problema molto importante. Noi abbiamo, diciamo, purtroppo la difficoltà, molti tipi di difficoltà. Intanto diciamo che per quanto riguarda i medici, gli infermieri, tutti i sanitari sono sottopagati rispetto alla media europea, almeno del 30%, e quindi questo naturalmente fa sì che ognuno cerchi di trovare le condizioni migliori, o vanno nel privato o emigrano e vanno all'estero. Come ha detto lei giustamente, i nostri ricercatori non sono peggio degli altri, hanno un tipo di produttività scientifica che è sovrapponibile a quella degli americani, a quella degli inglesi, a quella dei paesi in cui la ricerca è eccellente. Mancano le strutture, perché molto spesso si va in altri paesi per trovare le condizioni più adatte per poter fare ricerca. Mancano i fondi, come abbiamo detto, e se non ci sono soldi c'è poco da fare, non si può fare ricerca soltanto con le idee, bisogna fare degli esperimenti, bisogna fare insomma quello che serve, bisogna fare degli studi clinici controllati, e questi purtroppo hanno un loro costo. Dovremmo riuscire a farli ritornare, ma per farli ritornare dobbiamo avere degli stipendi che siano paragonabili, dobbiamo avere lo stesso tipo di, diciamo, benefici che hanno all'estero, dove hanno molto spesso asili nido molto vicini al posto in cui si lavora, e tante altre cose, insomma, che qui purtroppo non ci sono. Quindi bisogna cambiare la politica da questo punto di vista. Per avere bisogna dare, dico io, professore. Ecco, questi hanno studiato, si sentono veramente all'altezza delle situazioni e giustamente hanno il coraggio di dire no, io non ci sto a questo livello, ecco, a questi contratti osceni che mi proponete, e me ne vado via. Io ho un'amica, una laureata in farmacia, professore, e qui in Italia le proponevano 1.500 euro, è andata in Germania, 4.800 euro subito, alloggio subito, capite che le cose non girano in una maniera diversa. Completamente, assolutamente. Ma io poi ho avuto un economista, però, professore, che ha detto, ed ecco qua il messaggio sbagliato, professore, ecco, io ho la fortuna di far parlare tutti e poter sentire le due campane. Non è vero che all'estero gli stipendi sono diversi, non è vero che i ragazzi vanno all'estero per cercare un lavoro, e non è vero che ci sono queste fughe. Allora lei capisce che quando a casa sentono questo dicono: ma allora la verità qual è? Ecco, bisogna cercare di passare un messaggio veramente importante e veritiero. Sindaco, ecco, perché anche voi siete importanti nel territorio, perché come dicevo prima siete più a contatto con tutte le realtà, perché vengono da voi, vi confrontate, per fortuna adesso avete fatto squadra, c'è questa unione dei sindaci e fortunatamente dovete battere i pugni, farvi sentire, perché voi avete
la situazione del territorio, un territorio che sta invecchiando, se si invecchia ci si ammala di più, perciò bisogna curarlo, bisogna avere la possibilità di curarlo, di farlo atterrare dolcemente, ma se non si investe in questo, su cosa si deve investire? Sulle cattedrali, sulle piramidi che abbiamo per i faraoni, però con i soldi nostri? Prego, Sindaco. No, infatti, fammi passare una battuta, forse l'Italia non è un paese per giovani e non è un paese per donne, tornando al discorso che poi sentiremo cosa è. sia del discorso dell'incidenza di questi farmaci sul mondo delle donne, quindi che come diceva il professore bisognerebbe studiarlo di più proprio per capire la valenza di questi farmaci, e sia sul discorso degli asili, insomma, perché ovviamente le donne sono sempre più penalizzate, per quanto ci sia una parità, però sappiamo benissimo che le donne vengono penalizzate perché purtroppo devono avere una visione a 360 gradi, vita familiare e vita lavorativa, e io stessa riscontro delle difficoltà. No, tornando al discorso della sanità, sì, fortunatamente i sindaci fanno squadra grazie appunto alla conferenza dei sindaci, e ora attualmente con la riforma che è insomma, in itinere, con l'ATS, con questa possibilità di garantire dei livelli di prestazioni che siano più uniformi, perché come dicevo prima non c'è uniformità tra il livello di prestazione che viene garantito sul territorio, quindi la volontà è proprio quella di garantire un servizio che sia appunto, che garantisca buoni livelli a tutti i territori. Poi ovviamente in Italia, oltre a nel Veneto, diciamo, se poi andiamo a confrontare con altre regioni, allora lì andiamo sempre più in basso, invece di mirare in alto noi andiamo sempre più in basso, perché se ci confrontiamo ad alcuni stati esteri siamo un fanalino di coda, ma se internamente confrontiamo il Veneto ad altre regioni invece siamo al top della classifica, quindi è veramente, come dire, scoraggiante, perché non si riesce a trovare una quadra in questo, perché prima forse bisognerebbe portare a livello nazionale dei livelli di prestazioni e di garanzie sanitarie per i cittadini che siano uniformi, e questo è lontano dall'essere. Abbiamo Vladimiro da Rovigo in linea, prego Vladimiro. Ciao Mirella, grazie. Volevo fare una domanda, se possibile, al professore Colegano. Lei poco fa ha perorato il discorso che ci dovrebbe essere un uso mondiale unificato, no, del vaccino, sia come produzione che come anche vaccinazione della gente. No? Magari, ma mi sembra che la situazione mondiale sia praticamente una cosa del genere, è una speranza. Non si capisce niente, Vladimiro, rifai perché non si è capito niente, prego. Pronto? Rifai tutto, proponi quelle parole che hai detto, ripropone perché non si è capito niente. Allora riprovo, ma infatti la linea è molto visuale, riprovo, vado alla sintesi proprio. C'è il discorso del vaccino, dell'utilizzo del vaccino unico in tutto il mondo, penso che sia un'illusione al momento, magari fosse così, ma la situazione rende impossibile. Sarebbe però utile almeno avere un sistema di allerta che funzionasse, nel senso ufficiale. Niente Vladimiro, va via la voce, devo fermarmi al vaccino unico perché va via la voce. Prego professore. Beh, io non ho capito niente, non ho capito quello che mi chiedeva, quindi allora dice, non posso rispondere. Che la possibilità di avere un vaccino unico per tutto il mondo è una cosa impossibile, improponibile. Lei cosa dice? No, non è improponibile se lo si vuol fare. Comunque anche quello che è importante è che conviene avere, io non ho detto che bisogna avere un vaccino per tutto il mondo, ho detto che bisogna vaccinare tutto il mondo, che è una cosa differente. Esatto. Cioè vuol dire che si possono usare anche vari vaccini, l'importante è che siano tutti ugualmente attivi, in questo modo si può riuscire ad avere una vaccinazione generalizzata, cosa che è stata fatta per esempio in pratica per il vaiolo, tant'è vero che quando la vaccinazione è mondiale sparisce la malattia. Noi oggi non ci vacciniamo più per il vaiolo, non ci vaccineremmo più neanche per la poliomielite se non fosse che in alcuni paesi dell'Asia non si vuole accettare il vaccino contro la poliomielite, ma se si vaccina tutto il mondo sparisce la malattia, quindi è molto importante tenere presente questo principio. Grazie professore. Abbiamo Massimo da Villa del Conte. Ciao Massimo.
Grazie della disponibilità, complimenti a tutti, complimenti a voi. Io volevo chiedere al professore fare questa considerazione assieme a lui, assieme a voi, diciamo. Ho sentito prima che si parlava riguardo alla sperimentazione sugli animali per quel che riguarda appunto la ricerca, la medicina, eccetera. Mi ha lasciato un po' perplesso quando mi sembra abbia lasciato sottintendere che comunque, per carità, il professore dice che la sperimentazione sugli animali è utile, eccetera, eccetera, però mi sembra di aver capito che comunque dopo la parte finale viene comunque fatta sull'uomo, cioè mi manca un po' questo passaggio. Siccome adesso la medicina continua a progredire, per cui insomma ci sono nuovi sistemi, queste cose qua, mi chiedo se effettivamente la sperimentazione sugli animali è ancora utile, valida, e soprattutto riguardo al fatto che dopo comunque la parte finale la fa comunque la sperimentazione sulle persone direttamente. Volevo un attimino avere un po' una sua precisazione per quanto possibile, insomma, se è un tema che si può anche risolvere in poche parole, adesso non so come dire. Grazie Volentieri. Massimo, prego professore. Sì, diciamo che io credo che non ci siano persone che capiscono bene il problema, che possono accettare che una qualsiasi sostanza chimica vada direttamente a essere utilizzata nell'uomo, perché se non facciamo esperimenti prima non possiamo sapere che cosa succede. Quindi oggi la situazione della sperimentazione animale è molto cambiata, nel senso che c'è necessità di utilizzare meno animali che nel passato. Io vi posso dare un esempio: nel nostro istituto nel 1980 si usavano circa, fra ratti e topi, qualcosa come 120-130.000 animali all'anno. Oggi arriviamo a malapena a 12.000. Perché abbiamo sviluppato molti mezzi per migliorare. Oggi uno stabulario dove abbiamo dei topi essenzialmente ha tutto quello che c'è in una qualsiasi clinica. C'è la risonanza nucleare magnetica, c'è la TAC, ci sono tutte le elettroencefalografie, cardiografie, c'è tutto quello che potete trovare in una qualsiasi clinica ben attrezzata. Questo permette di ridurre il numero degli animali, ma permette anche di studiare che cosa fa quella sostanza in una situazione in vivo, perché si può studiare sulle cellule, ma le cellule sono molto diverse dalla complessità di qualsiasi organismo in vivo. D'altra parte anche un topo ha un cervello, ha 2 polmoni, ha un cuore, ha 2 reni come li abbiamo noi, ha un sistema circolatorio, un sistema nervoso, ha un sistema immunitario, è in parte differente dal nostro, ma comunque ci può dare delle informazioni molto utili. Quando abbiamo tutte queste informazioni, se vediamo che un farmaco nel topo induce tumore, è difficile pensare di utilizzarlo nell'uomo, sarebbe un grave rischio. Se un farmaco è molto tossico negli animali d'esperimento, poi si possono provare molti animali d'esperimento, a seconda del caso e a seconda del problema, è difficile pensare che si possa utilizzare nell'uomo. Tant'è vero che anche nell'uomo poi si procede per tappe. La prima tappa è quella che chiamiamo la fase 1, in cui si studia il farmaco su pochi volontari, i quali aderiscono all'idea di partecipare a questi studi, e poi c'è la fase 2 in cui sono qualche decina, al massimo un centinaio di ammalati, e poi una volta fatti questi passaggi si arriva alla fase 3 in cui possono essere invece molte centinaia o addirittura migliaia di ammalati. Quindi c'è un percorso che dobbiamo rispettare, perché ci sono problemi etici. Non possiamo sottoporre pazienti a rischi che possiamo evitare.
Allora professore, siccome prima ci ha intrigato sia la sottoscritta che il sindaco con queste donne che veramente sulla sanità, ecco, c'è molto da dire, ma io dico che queste donne hanno avuto il coraggio, anche se gravemente ammalate, di mettersi in prima linea, di creare associazioni, di aiutare le donne più fragili. Ecco, queste donne sempre sottovalutate, sottopagate, siamo nel 2023 ma non cambia mica tanto per noi. Però io purtroppo. Prego, professore. Voglio sollevare un problema che è poco noto, cioè quando si fanno degli studi clinici controllati, le donne sono poco presenti nello studio e quindi lo studio è fatto prevalentemente su maschi. Quando poi il farmaco viene utilizzato, viene dato ai maschi e alle femmine. Noi però sappiamo che anche se le donne fossero presenti negli studi non è sufficiente, perché la stessa malattia ha caratteristiche diverse nel maschio e nella femmina. Quindi noi condanniamo le femmine ad avere farmaci, a utilizzare farmaci che sono stati studiati nei maschi e sappiamo in molti casi che questo genera dei danni, degli effetti tossici, ma anche delle diverse attività. Per esempio si dà comunemente l'aspirina a basse dosi alle donne sane per fare in modo che non abbiano un infarto cardiaco, ma noi sappiamo che l'aspirina non è attiva nelle donne, ma ha tutti gli effetti collaterali, cioè le emorragie che vengono date dall'aspirina. Mamma mia, aiuto professore! Quindi noi abbiamo scritto un libro che si intitola La medicina penalizza le donne, in cui facciamo vedere come le stesse malattie siano diverse e quindi come i farmaci dovrebbero essere studiati in un protocollo per i maschi e in un altro protocollo per le femmine, perché solo così potremmo sapere quello che serve veramente alle donne. Noi abbiamo il grave problema ed è una illegalità di dare alle donne i farmaci che non sono stati studiati per le donne, cioè metà del mondo riceve farmaci che non sono stati studiati per loro. E potremmo fare lo stesso discorso per i vecchi, dove ci sono anche altri tipi di problemi, ma è molto importante. Io per esempio personalmente sto andando in questi tempi in molte associazioni femminili perché voglio che questo problema sia conosciuto e che siano le stesse associazioni femminili a spingere perché gli studi vengano fatti separatamente nei maschi e nelle femmine. Sa professore che è la prima volta che sentiamo una cosa del genere? Due protocolli costa il doppio, quindi non hanno interesse a farlo. E purtroppo a livello dello Stato non sanno neanche che questo problema esiste, insomma, quindi dobbiamo far conoscere i problemi se vogliamo che poi vengano affrontati in modo adeguato. Allora, vedo che il sindaco Golisciani sta scuotendo la testa, soprattutto anche un avvocato, professore, pensi lei cosa sta sentendo? Io credo che gli avvocati dovrebbero farsi vivi e accusare lo Stato di dare alle donne quello che non è stato studiato nelle donne. Ma professore, io la invito tutti i giorni, non vado neppure in vacanza, la invito tutti i giorni, lei rimane in Sardegna, io rimango qua e continuiamo a parlare. Abbiamo Leone da Trebaseleghe, ciao Leone. Ciao Mirella, grazie e saluto i tuoi ospiti. Allora, ho sentito il professore che non è a favore degli integratori. Io prendo una medicina per la prostata che è considerato un integratore, perciò lo devo pagare. E cosa devo fare? Chi le ha detto che quell'integratore è attivo? Ah, non lo so. Non ci sono dati, se lei va a guardare la letteratura scientifica non troverà niente. Ah, ok. Vabbè. È importante saperlo che gli integratori alimentari servono a quelli che li vendono.
Grazie. Guardi, veramente povero Leone, ma capisce, professore, l'importanza di sentirla parlare? Io non so, è come fosse un'aula di scuola e sentiamo, ecco, la lezione, una vera lezione di vita, o sbaglio? Ecco, noi dovremmo avere queste cose nelle scuole. Esatto. La nostra scuola manca completamente di queste informazioni. Basterebbe un'ora alla settimana in tutte le scuole, cominciando dalle scuole elementari, è fatta da persone che abbiano avuto un'informazione, cioè abbiano avuto una formazione a conoscere questi problemi. Se noi spendessimo un'ora alla settimana non cambieremmo i programmi scolastici, ma avremmo il grande vantaggio di avere nel tempo una popolazione che è istruita su tutti i problemi che riguardano la salute. Purtroppo questo non avviene ed è molto grave che il Ministero dell'Istruzione non senta la necessità di fare questo tipo di lavoro. È vero che ci sono in molti casi molti professori che magari lo fanno o maestri che lo fanno, diciamo, indipendentemente, ma un conto è farlo indipendentemente, un conto è avere della gente che è formata per fare questo tipo di informazione. Sindaco, come commenta, ecco, queste donne, come ha spiegato molto bene, è scoraggiata. Allora abbiamo, ecco, fatto sedere Leone che non ha più parole, perché ha detto cosa mi hanno dato fino adesso e cosa sto prendendo che se non serve a niente. La sindaca è scoraggiata, però vede, questo fa capire l'importanza dell'informazione, sì. Ecco, di avere le persone giuste al posto giusto. E dell'informazione indipendente. L'informazione indipendente, perché è questo che è importante. Bravissimo professore, però stiamo sentendo veramente una realtà che sa, che conosce, che dice. Ma allora io mi domando, professore, io quando vado a trovare gli anziani, e ne vedo spesso, io poi ho anche un banco solidale e arrivano con la borsa, poveretti di Mirella, guarda cosa devo prendere tutti i giorni. Ma servono veramente tutti questi farmaci? Perché io vedo gente che prende 20, 30 pastiglie al giorno, una roba allucinante, sì. Professore. Ma guardi, ci dica la verità, prego. Posso dire che sfido chiunque a trovare un solo lavoro scientifico che dica che 15 farmaci fanno meglio di 10 o che 10 farmaci facciano meglio di 5. È il frutto di quella che possiamo chiamare la medicina difensiva. I medici che spesso vengono portati in tribunale per cose che non hanno nessun significato si difendono dando tutto quello che sarebbe possibile dare senza pensare che naturalmente poi se noi mettiamo 15 sostanze chimiche insieme nell'organismo formeranno tantissime altre sostanze chimiche e quello che succede dalla miscela di tutte queste sostanze chimiche nessuno può saperlo e non può neanche immaginarlo. Quindi è molto importante secondo me sapere che non bisogna utilizzare troppi farmaci contemporaneamente, bisogna curare le malattie fondamentali e poi dopo nel tempo curare eventualmente anche le cose minori, ma non possiamo mettere insieme 15 farmaci nella stessa persona. La ringrazio veramente, professore Garattini, per dire questo, avere il coraggio di far conoscere la verità, quella realtà che veramente nessuno ci dice, pochi, questa informazione deviata. Sindaco, come voleva commentare? Ha detto anch'io? No, è che sentivo che questo discorso della medicina difensiva, cioè è vero, i tribunali sono pieni di cause contro medici e purtroppo questo poi è l'effetto, cioè che i medici per prevenire questo tipo di cause poi alla fine prescrivono ovviamente più medicinali. Però l'informazione è fondamentale. Oggi mi si è aperto un mondo su tante cose, non sapevo che alla fine anche i farmaci erano maschilisti, anche questi. E, insomma mi si sta aprendo veramente un mondo che però è dura cambiare, cioè da dove si parte? Per esempio Leone che ha chiamato prima penso ora sia più confuso di prima della telefonata, cioè a chi affidarsi, cioè chi si deve ascoltare, è questo
questo è il punto, cioè un'informazione che sia libera ma che sia appunto veritiera, che quindi accompagni il cittadino, in realtà non c'è. Sindaco, ma quando io ho aperto la trasmissione, ma come? Io vado dal mio medico di famiglia, ho fiducia di lui e questo mi dice di non vaccinarmi. Oppure stai attento perché il vaccino può causarti dei problemi enormi. Capisce bene il ricercatore che ha il coraggio di andare in televisione che dice no, non è vero che questo vaccino non è un vaccino. Ecco, capite che veramente noi che culturalmente non siamo stati abituati, accompagnati con il nostro corpo che è diventato un business. Ricordatevi che il corpo è un business ormai, come lo sport, come qualsiasi cosa. Siamo numeri da business. Io mi ricordo anche quando ero piccola, io avevo la nonna che se andava dal medico di famiglia non gli ordinava 100 medicine, diceva questo lo cambio perché questo non mi cura. Perché erano ignoranti, non sapevano, funzionava così, ma siamo ancora così, oppure andiamo in internet e diventiamo medici noi stessi. L'ho letto in internet, allora quello fa bene. Abbiamo Gabriella da Mogliano, vai Gabriella, veloce perché sono in chiusura. Buongiorno, parole sante quelle che dice Ea, però che il professor là dice la verità e che vuole dire che il mondo, le persone lavorasse col cuore, col buon sentimento, ma purtroppo non c'è più. Il mondo va male per quello e anche se sa la verità fa male e quella persona viene o parmata o per una persona che è vecchia che non sa più quello che dice. Grazie Gabriella, grazie della telefonata. Grazie. Professore, come chiudiamo allora questa parentesi molto, ma veramente istruttiva e soprattutto grazie per aver detto veramente quello che volevamo sapere, ecco, quello che volevamo sapere. Prego. Direi un'ultima cosa, cioè alla gente. Ricordiamoci che la maggior parte delle malattie sono evitabili. Abbiamo 3,7 milioni di diabetici di tipo 2. Il diabete è una malattia evitabile. Il 50% dei tumori è evitabile e muoiono ogni anno 180.000 persone di tumore in Italia. Ecco, pensiamo cosa può rappresentare la prevenzione rispetto a quello che possiamo chiamare intanto il benessere personale, perché non aver malattie è un grande vantaggio. Il benessere personale è anche un benessere familiare, perché se qualcuno ha una malattia tutta la famiglia ne risente, ma poi ne risente la società e soprattutto se evitiamo le malattie facciamo in modo che il Servizio Sanitario Nazionale spenda i soldi disponibili per le malattie che non sono evitabili. Noi abbiamo bisogno di una grande rivoluzione culturale che metta la prevenzione all'attenzione principale, perché la prevenzione è in conflitto di interessi con il mercato della medicina e il mercato della medicina, come tutti i mercati, vuole crescere, non ci sono mercati che vogliono diminuire. Quindi riflettiamo su questi punti. Professore, l'ultima domanda, poi la saluto veramente, la ringrazio sempre. Ecco, molti giovani prendono psicofarmaci, hanno veramente tanto, lo prendo anch'io, prendine uno anche tu, sei agitato, prendi un tranquillante. Ecco, cosa vuole dire a questi genitori, a questi ragazzi? Perché anche qua, come dice lei, se a scuola ci fosse veramente una conoscenza di quella che è la realtà, anche per educarli a certi farmaci e come prenderli o non prenderli, perché qui è un disastro, integratori, psicofarmaci, qui si prende di tutto a 12, 13, 15 anni, prego. Bisogna stare molto attenti, gli psicofarmaci vanno presi solo in condizioni eccezionali, molti dei problemi si risolvono molto di più attraverso la psicoterapia, per esempio, o attraverso dei consigli che possono dare anche i familiari, cioè stiamo molto attenti perché gli psicofarmaci poi hanno una influenza diversa sugli adolescenti. Non dimentichiamo che nell'adolescente il cervello è in fase di crescita, in fase di formazione, le connessioni fra i vari neuroni si stanno effettuando fino a 20 anni e noi sappiamo che se si prendono farmaci, anche quelli che le droghe per esempio che si considerano magari droghe erroneamente leggere,
queste intanto aprono la porta a droghe più pesanti, e poi noi oggi sappiamo che cambiano la struttura cerebrale, non solo, ma aver assunto psicofarmaci o comunque droghe durante il periodo dell'adolescenza può determinare anche dopo 20-30 anni un aumento di malattie mentali, depressione, ansietà e quant'altro. Quindi dobbiamo veramente fare grandi attenzione e stare attenti, insomma, aiutare i giovani ad avere il senso della responsabilità e dell'indipendenza. Non faccio questo perché lo fanno tutti gli altri, perché se è dannoso non solo per gli altri, ma diventa dannoso anche per me. E quindi qui c'è il problema di una grande azione che bisogna fare, ma purtroppo i nostri parlamentari non se ne occupano. È di oggi la notizia che a Roma, secondo indagini che abbiamo fatto e che oggi vengono riferite sul Tempo di Roma, Roma è la città che ha più consumo di cocaina di tutte le città italiane. Prima era Venezia, adesso è Roma. Quindi teniamo presenti questi dati perché roviniamo la vita dei nostri giovani. La ringrazio veramente, professor Silvio Garattini, fondatore Istituto di Ricerche Farmacologiche Mario Negri, di essere stato con noi, di averci aperto veramente la mente, anzi io direi veramente, visto che lo abbiamo ancora con noi, di chiedere all'avvocato Galisciani, sia come avvocato che come sindaco, visto che fa parte della conferenza dei sindaci, di fare un grande convegno, invitare, se veramente accetterà il professor Garattini, ad aprirci la mente, a sentire veramente. Volentieri. La ringrazio veramente, mille, ecco, impegniamo subito allora, visto che è una donna che la riguarda soprattutto, che se lo faccio io dico che sono assolta, mi dico che sono una rompiscatole, professore, perché vado a mettere... bisogna essere rompiscatole, vengano. Ecco, beh, allora invito l'avvocato Galisciani, sindaco, a fare questo, fare un grande convegno, invitare il grande professore Silvio Garattini ad aprirci la mente e capire che veramente il corpo umano non può essere un business, ma va curato anche con la prevenzione. Grazie professore, grazie veramente tanto, grazie. È stato un piacere. Grazie all'avvocato Stefano Galisciani, sindaco di Casale sul Sile, di essere stata con noi. Pubblicità. I fattori di rischio sono aumentati, fattori di protezione come la coesione della comunità. C'è bisogno di intercettare precocemente le forme di disagio. Intervenire precocemente su un ragazzo fragile oggi significa magari evitargli una carriera poi di persona con un disturbo mentale grave. La fotografia dell'ex direttore del Dipartimento di Salute Mentale dell'ULSS 2 è chiara: ansia, isolamento, chiusura, con conseguenze spesso gravi per sé e per gli altri. I dati, nero su bianco, raccontano di un allarme della Marca. Rispetto al 2020, le prestazioni erogate dal Dipartimento nel 2022 sono cresciute del 15%. In crescita i numeri che riguardano la fascia 18-24 anni. Oggi l'ULSS 2 può contare sul lavoro di 42 psichiatri e 28 psicologi, ma mancano all'appello almeno 17 psichiatri, concorsi vanno deserti. A dirlo il direttore dell'ULSS 2, Francesco Benazzi, che ricorda come un ricorso al TAR stia bloccando l'assunzione di ben 40 professionisti. Il servizio riesce a coprire questa mancanza assumendo psicologi ed educatori, ne arriveranno 18, ma la coperta resta corta se la missione è quella di intercettare il disagio, fare rete e prevenire drammi. Un dibattito sempre aperto, riemerso a Sant'Artemio di Treviso alla presentazione del libro Un manicomio dismesso, dedicato proprio alla storia e alle storie dell'ex ospedale psichiatrico attivo dal 1875 al 1970. Storie di un passato che sembra lontano, ma il futuro, seppur profondamente diverso, vede aleggiare sopra le teste di tutti l'inquietante spettro di un sistema che potrebbe non reggere l'urto dei disagi sempre più forti. I servizi sono in difficoltà e non è stato solo il Covid a metterlo, c'era una difficoltà precedente. Vanno ripensati, riformulati, riorganizzati per un territorio che chiede sempre di più e con il rischio che non trovi quelle risposte che ha bisogno.
Allora, ecco noi in presenza il dottor Nicola Micheletto, direttore unità operativa complessa infanzia, adolescenza, famiglia e consultori, distretto di Treviso e Pievo e di Soligo, ULSS 2 Marca Trevigiana. Grazie dottor Micheletto di essere con noi. Buongiorno. Abbiamo anche collegato da Noventa di Piave Claudio Marian, sindaco di Noventa di Piave. Buongiorno sindaco, grazie anche a lei di essere qui perché parleremo proprio di questo, del disagio dei giovani, dei diversamente giovani, delle famiglie. L'unico riferimento sono i sindaci, non ce ne sono altri, sempre con una coperta cortissima, ma mi sa che la coperta corta ce l'ha anche il dottor Nicola Micheletto, visto il servizio che abbiamo appena sentito. Allora, come apriamo, dottor Micheletto, e cosa vuole dire? Ma è chiaro che la questione, diciamo, adolescenziale, ma più in generale, diciamo, il disagio giovanile è un'emergenza. E io dico, se è un'emergenza e siamo tutti d'accordo, senza dover scomodare emergenze, come dire, più corpose o anche più drammatiche, in quei casi lì bisogna attivare delle modalità di presa in carico della situazione. Cioè, voglio dire, se è emergenza dobbiamo riunire gli stati generali rispetto a tutto questo. Cosa significa? Significa che bisogna che da un punto di vista della comunità, in questo caso se vogliamo analizzare il disagio della Marca, bisogna riunire gli stati generali relativamente a tutti coloro che a vario titolo intercettano le problematiche adolescenziali o dei giovani, cioè scuola, famiglia, associazionismo, centri sportivi, unità operative dell'ospedale, della ULSS, la parte che riguarda poi i comuni, gli enti locali, gli interventi, cioè tutti devono essere riuniti attorno a una grande regia, attorno a un tavolo e dire cosa facciamo rispetto a un'analisi che abbiamo di questi dati, com'è che ci muoviamo, com'è che in un qualche modo ci vuole un decisore forte che abbia anche un portafoglio, perché come sempre nel momento in cui diciamo c'è un'emergenza c'è da tirar fuori anche del denaro, ma non è la sola soluzione, bisogna avere le idee e andare in maniera, come dire, sinergica tra tutti questi enti e istituzioni per poter mettere in atto delle modalità, diciamo, operative che abbracciano tutta la parte del percorso dello sviluppo di un ragazzo. Io dico oggi dai dati abbiamo avuto un aumento dei servizi parlo dei servizi per l'età evolutiva e della neuropsichiatria infantile, abbiamo avuto un aumento delle richieste del 20-25% sul disagio giovanile, ma precoce vuol dire quasi fine medie, anche prima delle medie certi tipi di disagi, quindi è chiaro che dobbiamo metterci lì e dire questo territorio deve fare un'analisi seria su che cosa dobbiamo mettere in moto. Allora sentiamo cosa ne pensa Claudio Marian, sindaco di Noventa di Piave, anche lei sempre in prima linea sia per quanto riguarda i servizi alle persone ma anche il disagio, soprattutto questo disagio giovanile, questa povertà. Io ho un banco solidale e devo dirvi la verità, anche mercoledì era veramente un pianto di lacrime continuo, ecco, questi diversamente giovani che proprio non ce la fanno più, non ce la fanno neanche a curarsi. Ecco, hanno dei problemi enormi. Sindaco, cosa vuol dire la realtà di Noventa? Perché quando sentiamo Noventa pensiamo all'outlet, tutti che fanno shopping, divertimento. Avrà anche lei le sue gatte da pelare o sbaglio, sindaco? Certo, intanto buongiorno a tutti e grazie Mirella per l'invito, che è sempre molto gentile. Assolutamente sì, Noventa si sta bene da questo punto di vista, ma però ci sono anche tutti gli altri aspetti che avete sottolineato voi, perché pur essendo un paese di 7.000 abitanti è sollecitata perché ci sono 5 milioni e mezzo di visitatori con l'outlet, 11 milioni di macchine che passano il nostro casello autostradale e ci sono circa 200.000 presenze alberghiere. Tutti questi numeri poi si riflettono sull'attività del nostro paese. E devo dire la verità, noi stiamo cercando in tutte le maniere di fare sinergia, un po' con la conferenza di sindaci sanità e stiamo cercando appunto di dare delle risposte
coordinate. E un po' anche come singolo comune stiamo facendo molti incontri con i genitori per parlare del disagio giovanile, cercare di entrare nelle case, capire quali sono le problematiche e poi avere una rete importante, come diceva il dottore prima, una rete tra associazioni. L'associazionismo è fondamentale, se 90 non avesse volontariato tanti servizi non li daremo. Quindi è proprio qui il tema, dobbiamo cercare di fare rete, sinergia per dare delle risposte coordinate, continuative e mirate. Quello perché però preoccupa molto, soprattutto anche perché si fa fatica a fare prevenzione su questo, è la sfida che i giovani fanno con la morte. Nel senso che nonostante tutta l'informazione che cerchiamo di dare, cerchiamo di far capire che la vita è sacra, che bisogna stare molto attenti, ecco, la prevenzione non è ascoltata, anzi è come un'adrenalina che loro vogliono provare, soprattutto non capendo che poi oltre a se stesso mettono in pericolo anche la vita degli altri. Io dico sempre che non è colpa delle strade, è colpa della velocità, è colpa del cellulare, sono vari fattori, non possiamo dire le strade non sono sicure, se vai a 30 all'ora dove è scritto 30 all'ora puoi farti molto meno male, se no se arrivi a 100, a 200 o anche a 50 all'ora, provate a cozzare a 50 all'ora contro un corpo contundente e dopo vedrete cosa succede. Ecco, perché si fa fatica a capire questo, dottor Micheli, specialmente i giovani che non hanno più paura della morte, non gliene frega assolutamente niente. Un ragazzo mi ha detto, sai Mirella, meglio un giorno da leone che 100 da pecora. Ma cosa stai dicendo? Ma certo, perché anche gli esempi sono devastanti, questi esempi che continuiamo a dare a loro e non sono quelli corretti. Prego, dottore. Questo è un aspetto molto importante, al netto del fatto che l'adolescenza già in sé è il momento in cui un ragazzo sta costruendo la sua identità e in questo, diciamo, la quota, tra virgolette, di trasgressione e di rischio è una quota fisiologica, ma fino a un certo punto. Ora io credo che questa generazione, io concordo con coloro che dicono, è una generazione di scontenti. Lo scontento è un sentimento che non è in un qualche modo rabbia, perché potrebbe trasformarsi in rabbia, e non è ancora neanche depressione. È, come dire, una sorta di limbo da un punto di vista psicologico e psichico in cui questi ragazzi sostano, non sanno cosa vogliono, come lo vogliono e se lo vogliono. E quindi si trovano in una condizione che in parte è sempre stata una condizione che tutti noi abbiamo in qualche modo avuto, ma qui sta diventando, come dire, una sorta di stazionamento, perché da questo punto di vista io credo che abbiamo contribuito molto, e ci mettiamo dentro, diciamo, come adulti, a uccidere tante fantasie e tante speranze di questa generazione, perché di fatto, guardandosi attorno e guardando, diciamo, come dire, a uno spaccato che riguarda i luoghi della loro crescita, intendo le comunità, le famiglie, eccetera, non è che siamo sempre degli esempi molto, come dire, significativi. Ma anche questo c'è sempre stato in passato. Quello che oggi sembra proprio mancare è la necessità, possibilità di individuare una speranza, di individuare in un qualche modo, di coltivare un sogno e una fantasia. Su questo, in un qualche modo, noi credo dobbiamo lavorare molto, perché la creatività che hanno questi ragazzi è straordinaria. Sì. Sì. Abbiamo Sergia da Campo di Pietra, se no mi cade la linea, dottor Micheletto, poi continuiamo. Vai Sergia. Buongiorno Mirella. Buongiorno. Ho sentito che il sindaco di Noventa di Piave, sì? Io sono di Noventa di Piave, però abito a Campo di Pietra. Allora, ho ereditato dal marito un appartamento a Romanzioli e è morto da 5 anni, però dentro ho un'inquilina che ha avanzo 2 anni di affitto. Ha fatto la domanda per avere una casa del comune, sì, per poter darmi qualche soldino, che 2 anni, che mi fa anche pena, povera, perché è stata tanto male, e ho detto ma sì, aiuto una povera persona, però sarebbe giusto che il comune intervenisse perché è stata male. Io 2 anni di affitto, fa a stento pagarmi l'affitto adesso, dopo 5 anni che è morto mio marito. Volevo magari chiedere al sindaco se poteva
dare una spinta un po', signor Sindaco. Io sono noventana, Sergia, ma perché non sei andata a trovarlo direttamente in municipio invece di telefonare? Dimmi perché... Ma è andata la signora, è andata ma non ottiene niente, ha parlato anche con i servizi sociali. Grande Sergia, allora Sindaco, io lo so come gira, perciò non è che voglio veramente lanciare una freccia o a favore di Sergia o a favore sua, però veramente abbiamo i servizi sociali, Sindaco, che sono in forte difficoltà, questa è la verità, dobbiamo dirlo, dobbiamo cercare anche di migliorarli perché queste persone hanno bisogno di risposte, non c'è niente da fare, ma d'altra parte cosa fate? Case non ne avete, ristrutturazione non ne parliamo, difficoltose, domande tantissime e esigenze anche, ma risposte qua non arrivano. Prego Sindaco. No, ma intanto volevo anche ringraziare Sergia per il suo intervento e vede che anche la sua trasmissione serve, perché ad esempio con questo intervento io adesso invito la signora a chiamare in comune e il giovedì pomeriggio, il sabato mattina io la riceverò molto volentieri perché vorrei anche approfondirla questa situazione. Il problema è che a volte cioè proprio dare le risposte perché non arrivano magari non dico nel momento giusto, ma non arrivano, fai fatica a dare tutte le risposte possibili e immaginabili e quindi ben venga in questo caso qua l'intervento della signora, perché così possiamo fare squadra e l'importante è che un sindaco dia le risposte, anche se è un no, ma questo no deve essere motivato, perché se non è motivato e se non capiscono il perché il no, allora questo è un disservizio. Se invece noi vediamo che le situazioni possono essere risolte, le risolviamo, se non possono essere risolte si spiega molto tranquillamente perché questo non viene fatto. Dopodiché assolutamente dobbiamo cercare di, come abbiamo detto anche prima, cioè le regole e gli esempi. Se ci sono delle regole vanno rispettate e vanno rispettate da tutti, in primis da chi ha la carica più alta, quindi in un paese il sindaco. E faccio anche un esempio, parlavamo prima di velocità, di alta velocità, ma lo stesso anche dalla sciocchezza, cioè il parcheggio, se tu non rispetti il parcheggio, poi nelle grandi situazioni poi arrivano i sinistri, quelli mortali. Noventa, San Donà, Musile, Jesolo sono paesi che ultimamente sono stati toccati da tragedie veramente impensabili. Perché? Perché per una serie di fattori e prima di tutto il rispetto delle regole. Io penso che come sindaci dobbiamo assolutamente rimboccarci le maniche e fare il nostro, ma soprattutto anche a scalare tutti quelli che hanno delle responsabilità, perché in primis io vedo con 3 vigili che ho in paese faccio fatica a controllare tutte le strade del mio paese. Sai Sindaco, a me viene in mente ancora tanti anni fa che sono andata in Svizzera, c'erano i ragazzini che dirigevano il traffico. I ragazzini dirigevano il traffico. Allora, se per cortesia vogliamo smettere di continuare a dire non ci sono risorse e non abbiamo i numeri e non abbiamo le persone, forse se riuscissimo a copiare oltre i centri commerciali, caro sindaco dico io, ma ci mancherebbe anche qualcos'altro che da anni e anni viene fatto, forse le cose andrebbero meglio. Come diceva prima il professor Garattini, è nelle scuole che dobbiamo iniziare a fare informazione anche per quanto riguarda i farmaci, è da là che si parte, ma non si muove paglia, non c'è niente da fare. Questo paese è inchiodato a un sistema vecchio, obsoleto, che lo sta portando alla distruzione, nonostante abbiamo 6.000 associazioni solo qua nel Veneto, nel territorio di volontariato. Questa è la verità, perché non riusciamo neppure a impiegare queste e soprattutto neanche noi non facciamo niente perché abbiamo i campanili, 6 campanili, qua in Veneto è una roba grande i campanili. Abbiamo Sebastiano D'Abano. Sebastiano?
Niente, è caduta la linea. Allora, dottor Micheletto, lei prima stava terminando un discorso importante, ecco, coinvolgere i cittadini, perché loro vogliono essere intrigati, specialmente i giovani, loro vogliono essere protagonisti. Mi usi, perfetto, ma devo essere anche protagonista, devo avere visibilità. Perché non riusciamo a fare neppure questo, dottor Micheletto? Beh, il problema di fare rete è un problema, come dire, storico da questo punto di vista, nel senso che noi abbiamo tantissimi, sui territori abbiamo tantissimi interventi, tantissime modalità, diciamo, anche eccellenti di presa in carico o di situazioni che vengono gestite in una maniera molto pulita, eccetera, ma sembra che la mano destra a volte non sappia quello che fa la sinistra. A 5 chilometri questa cosa qui non c'è o non se ne è a conoscenza. Allora, credo che una delle cose, su questo noi stiamo cercando di lavorare molto, anche e soprattutto nel territorio sia trevigiano che di Pieve di Soligo, ma anche il quartiere del Piave, abbiamo messo insieme più comuni a fare delle esperienze per ottimizzare le risorse da una parte, per mettere insieme i cittadini a fare in modo, come dire, di vedere che quello che succede a 10 chilometri poi potrà succedere a 15, quindi non è questo il problema è avere una comunità che nel momento in cui si realizzano certi fenomeni, e non sono quasi mai fenomeni gradevoli, è pronta ed è, tra virgolette, sensibilizzata ed è, tra virgolette, anche messa nelle condizioni di poter analizzare il fenomeno e operare. Quindi, per dire un esempio, abbiamo fatto dei laboratori con i ragazzi itineranti dove i sindaci hanno messo un mese lo facevamo in un comune, in un mese in un altro, in un mese in un altro, in un mese nell'altro. Adesso manca il pezzo finale, che è secondo me l'obiettivo a cui dobbiamo arrivare, che sono le famiglie. Cioè di tutti questi ragazzi che hanno partecipato ai laboratori, e non sto parlando di laboratori ovviamente di carattere ludico, ma di persone che avevano difficoltà e che attraverso i laboratori hanno mobilizzato delle emozioni, sono riusciti a entrare in contatto con degli aspetti di loro, si sono rimessi, diciamo, in careggiata, perché tanti li abbiamo portati fuori dalle camerette dove in un qualche modo erano chiusi per ritornare a scuola. Ma è chiaro che molte volte, e lo dico con rammarico, con amarezza, molte volte facciamo questo gran lavoro, poi però rientrano in un contesto in cui questi aspetti in un qualche modo non solo non vengono capiti, ma non hanno le risorse economiche ma anche emotive per poter sostenere il lavoro di questi ragazzi, e quindi questi ricadono. Quindi il nostro grande obiettivo sono le famiglie. E poi qua apriamo una parentesi importante, abbiamo Gianpietro da Venezia. Vai Gianpietro. Ciao Mirella, buona giornata. Ciao, tutto bene? Sì, grazie, tu anche? Tu? Insomma, lei ha avuto dei danni con la tromba d'aria, mi ha spaccato le finestre, mamma mia, disastro qua a Campagna Lupi in provincia di Venezia. Mercoledì sera, proiettili, proiettili. Mamma mia. Vabbè, a parte questo, volevo dire un mio parere, parlo per me, dopo ognuno sa che io la penso in un modo, ognuno per niente siamo in democrazia, ma perché per gli stranieri, non voglio generalizzare, mi spiego, scusate se, perché un po' la mente è un po' fuori. Allora, perché per gli extracomunitari ci sono le case e per noi italiani trovano la scusa per quelli che sono per le strade, non ci sono le case? Ecco, questo. E poi tornando al discorso di prima, per quanto riguarda anche i danni che ha avuto dal maltempo, tromba d'aria, con grandine che era come proiettili, come ci dobbiamo comportare? Noi abbiamo già fatto le foto e tutto, adesso vediamo. Grazie Gianpietro della telefonata, grazie, molto importante. Io volevo leggervi anche questo messaggio che mi è arrivato ieri di un ragazzo che vive a Mestre, dove mi scrive: devo vivere con i topi, hai visto in che condizioni ci sono qua con questa gente che butta scoasse? Io vivo coi topi che si arrampicano in casa mia, coi bambini non si può più vivere in queste condizioni, mi fa sapere qualcosa, grazie, vuole un intervento dell'ATER immediato.
questo è Stefano da Mestre. Vedi Stefano, il problema non è così semplice che tu dici alla Mirella e mi mandi il messaggio e mi fai vedere la realtà in quale vivi. C'è un meccanismo che non funziona, ne è testimone il sindaco che abbiamo appena sentito di 90 di Piave. Non è così facile intervenire perché l'Atere è Atere, il comune è comune e Atere delle volte sono insieme, ma non ci sono le risposte perché non hanno la possibilità di fare gli interventi. È una burocrazia incredibile. O sbaglio, sindaco? Sulla burocrazia ha completamente ragione, perché effettivamente a volte c'è un iter che anche noi troviamo assurdo, però diciamo che per essere causa e non effetto degli eventi io dico che io vado anche bene perché è un paese di 7.000 abitanti e quindi la gente ti trova per strada, ti ferma, ti parla, ti fa le domande e quindi assolutamente le risposte vengono date, devono essere date, però immagino per città come Venezia, Mestre, appunto, forse questo iter è più difficile. Secondo me bisogna che i canali siano più semplici, dal sito internet a degli sportelli. Noi ad esempio abbiamo fatto uno sportello lavoro gestito dal comune per i cittadini, per tutti quelli che vogliono chiedere informazioni sulla zona industriale di Noventa, per capire se qualcuno sta cercando lavoro, cioè dobbiamo essere capillari sul territorio. Io dico, su comuni piccoli come il mio si riesce anche a farlo, magari su quelli più grandi gli sforzi devono essere maggiori, perché se il cittadino sa che per tipo quel messaggio che ha mandato a lei c'è un'app in comune che può mandarlo e poi questo viene visto dagli uffici, io penso che sarebbe Sono perfettamente d'accordo, sindaco, con quello che ha detto. Bisogna velocizzare, bisogna sburocratizzare, così non si può continuare, specialmente per i diversamente giovani, poi che non sono neanche abituati con una nuova tecnologia, perciò dobbiamo arrivare anche a loro. È ritornato Sebastiano, che era caduta la linea. Vai Sebastiano da Abano. Buongiorno signora Mirella, a lei e al suo ospite. Buongiorno, io volevo dire soltanto due cose. La prima cosa, mi volevo collegare con l'ultima chiamata di quella signora, che purtroppo c'è un'altra signora che non paga l'affitto da 2 anni. Io sono del parere, tutti i sindaci dicono che hanno le mani legate, che non possono fare nulla. Allora io invito a tutta questa gente che gli viene occupata la casa di aspettare all'inquilino che va fuori di casa, di entrare nella propria casa e occuparla anche loro. Tanto come i sindaci hanno le mani occupate, cioè hanno le mani legate di quelli che fanno questo reato, allora neanche io, cioè se io occupo di nuovo la mia casa, il sindaco avrà anche le mani legate. Quindi io invito a questa gente di occupare la propria casa. Cioè, alla fine, scusi, come non fanno reato loro, non lo faccio neanche io. Sto occupando la mia abitazione, quindi non mi possono dire che hanno le mani legate, perché vorrei vedere se vado a occupare la casa del sindaco, se il sindaco non ha ancora veramente le mani legate. Quindi è questione che scaricano la colpa e la responsabilità sui privati, e quello non mi va bene. Poi per quanto riguarda anche gli incendi che purtroppo ci sono stati giù, io mi domando, visto che la Sicilia, e lei sa che io sono siciliano, abbiamo un sacco di corpo forestale, ma che cosa serve tutto questo corpo forestale quando non si fa prevenzione? Ora abbiamo delle terre in Sicilia che purtroppo le basta più di 2 mesi. Ora io dico, l'Europa sta facendo di tutto per dare i soldi, per fare trattative, per fare venire il grano dalla Ucraina. Tu non devi fare, io non lo voglio più il grano dell'Ucraina, perché con tutte le bombe che hanno buttato, mi mangio il grano con le bombe che hanno buttato. Allora incentiva in un modo che la gente, gli italiani, ritornano a fare i contadini, perché se no noi ci troviamo veramente con tanti pannelli e ci troviamo con il grano dell'Ucraina. Ma sa quanto me ne frega a me dell'Ucraina? Che prima 1 anno e mezzo fa non sapevamo che era l'Ucraina e ora siamo tutti per l'Ucraina. Ma stiamo dando i numeri. Se io voglio che l'Italia deve essere degli italiani, usciamo dall'Europa che facciamo meglio.
La ringrazio signora Mirella e mi scusi per lo sfogo. Grazie Sebastiano della telefonata, però siccome devo correre andiamo a vedere anche questo video molto importante, disagio giovanile post pandemia, poi lo commentiamo sia col dottor Nicola Micheletto che col sindaco Claudio Marià e risponderemo anche a Sebastiano. Andiamo a vedere. Sono aumentati i disagi soprattutto fra i giovani, le violenze domestiche e il senso di paura per una socialità che è stata travolta. A rilevare questo allarme sociale sono stati gli psicoterapeuti del consultorio familiare del CIF, Centro Italiano Femminile di Padova, che ha accolto in questi mesi tantissime richieste di aiuto. In particolare depressione, autolesionismo, paura di uscire, quindi il rifugiarsi in casa, fino alla caratteristica estrema addirittura di quelli che vengono chiamati dai giapponesi, ma ormai è diffuso, un termine che si è diffuso anche da noi, gli hikikomori. Molti ragazzi davvero si rifiutano e sono terrorizzati di uscire dalle loro case, al punto che in alcuni casi abbiamo provato a raggiungerli proprio tramite il mezzo tecnologico, insomma. E poi disturbi alimentari, anoressia, bulimia, eccetera, eccetera, hanno avuto un incremento enorme. L'attività del consultorio, che ha sede in Casa Pio X in via Vescovado a Padova, si è concentrata soprattutto sui giovani, la categoria che purtroppo ha maggiormente risentito degli effetti sociali della pandemia. Il problema è che questi disagi non si sono riassorbiti con il cessare della pandemia, ma hanno appunto mostrato, come dire, hanno messo alle corde il legame con l'altro e molto spesso le persone fanno anche fatica a chiedere aiuto e arrivano in stato di davvero grave difficoltà. Quindi sicuramente registriamo il dato dei giovani. Dal consultorio arriva l'allarme, ma anche l'appello, quello di non temere, di chiedere aiuto e di rivolgersi ad esperti per ricevere il sostegno necessario. Abbiamo Nadia da Treviso, vai Nadia. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Niente, questa mattina mi è successo una cosa, che ho telefonato al mio gestore della luce. Praticamente 10 minuti, premere 1, premere 2, ma mi sono fatta una domanda. Io adesso per il momento la mia testa mi aiuta a gestire questa cosa, ma certi anziani come faranno a fare questo? Non so. Hanno detto che semplificavano le cose, ma è una cosa assurda. Una cosa assurda. Poi ho chiesto perché sulla fattura precedente avevano detto che verso metà luglio ricevevo la fattura. Devo ancora riceverla. Ieri è passato il postino davanti casa, ha fatto giri, avanti e indietro, è uno nuovo che non sa che la strada è divisa a metà, che è sotto il comune di Scilea, sotto il comune di Treviso, e dopo mi ha messo la posta di altra gente che abita qua dentro. Devo fare l'appello, la mia fattura dove sarà andata? E scade il 3 di agosto. Non so, invece di andare meglio andiamo peggio qua. E dopo volevo dire al professor Garatini che abbiamo tanti centenari, oltre anche i 100. Non so se l'INPS sia contento. Grazie, arrivederci e buona giornata. No, ditemi che non sono forti i miei opinionisti, no, ma sono poco forti. No, veramente, hai fatto sorridere sia il dottor Micheletto che il sindaco Nadia, perché è la realtà quella che capita, cioè loro ragionano, cioè a caso siamo incapaci di ragionare e capire come funziona. Allora, dottor Micheletto, intanto il merito al video cosa. E poi su questa cosa, prego. No, al di là diciamo della parte ilare che ovviamente è stata molto simpatica
telespettatrice, però io credo che sotto questa cosa si racchiude una grande verità e una grande amarezza, cioè la disumanizzazione a cui stiamo assistendo in questi ultimi, credo, 20 anni, in cui i rapporti umani sono stati sostituiti da altro. E allora è abbastanza difficile non poter pensare che se noi non andiamo verso il recupero di rapporti umani non ci sia, come dire, una aridità, un inaridimento, una freddezza, una modalità di stare assieme che non è più rispettosa, diciamo, dei confini del rapporto con l'altro, perché l'altro non lo si conosce. Digita 1, digita 2, digita 4, cioè io non parlo. Poi cade la linea. Cade la linea, ricomincia, ma questa è la rappresentazione, e che ovviamente questo non significa negare il progresso e negare, come dire, tutto quello che può essere agevolato e utile, sburocratizzante, ma questa non è sburocratizzazione, questa è disumanizzazione. Ma infatti, dottor Micheletto, incapacità e impossibilità di poter accedere a situazioni e a persone con le quali confrontarsi. Ma dottor Micheletto, pensi un giovane che cresce, pensi un giovane che cresce. Dall'inizio della trasmissione, non solo questa mattina, la persona è diventata un numero e un business. Punto. È inutile che andiamo a cercare, è diventata un numero e un business. L'umanizzazione non c'è più, non gliene può fregare di meno. Anzi, quando vai a bussare più di qualche volta, le porte sono chiuse, ma con fastidio addirittura. Persone che invece sono là pagate da noi, che non lo dimentichiamo mai e non dovremo mai dimenticarlo, che anzi dovrebbero ascoltare. Poi, come dice il sindaco di Noventa, se no e no e lo devo motivare, se sì e sì e lo devo motivare, e ti faccio però capire che ti ho ascoltato. O sbaglio, sindaco? No, pienamente ragione. E infatti stavo ragionando adesso che parlavate, quando è che gli uffici comunali funzionano? Quando hai delle persone all'interno, dei dipendenti comunali, che mettono amor proprio sulle cose che fanno e che vedono il cittadino come l'utente che deve essere aiutato. Se tu vedi il cittadino come appunto in quest'ottica, allora quel discorso del dottore della disumanizzazione viene meno. Quando invece hai degli uffici che non lavorano con questa metodologia in questa maniera, si crea quel discorso della disumanizzazione. Perché? Perché vedi una routine, vedi la persona di fronte a te come una persona, non come una persona ma come un numero. Signora, questa è la pratica, questa è la procedura, deve fare così, se non è capace io non posso farci niente. Basta andare anche nelle poste a volte e vedi di quelle situazioni che a volte ti chiedi ma come mai, però la differenza, secondo me, il plus valore lo danno sempre le persone. Io dico sempre che se gli uffici funzionassero al 110% non ci sarebbe neanche bisogno del sindaco, perché le risposte vengono date in primis dal front office quando una persona entra. Ad esempio, io sono molto contento ad esempio del mio ufficio anagrafe, perché sta dando delle risposte, delle attenzioni ai cittadini che effettivamente si vede il risultato. Abbiamo Giorgio da Campo Nogara. Ciao Giorgio. Buongiorno, signora, volevo fargli una domanda, che è tutta un'altra cosa di questo. Allora, abbiamo preso la tempesta, ha rovinato macchina, tetti, tutto, siamo assicurati. Pronto? Sì, ti sento bene, Giorgio. Ecco, qua ho visto che aiutano più stranieri, quelli che arrivano con le navi, con questo, loro sono presi, giusto? E noi altri qua operai come facciamo? Con la pensione di 1.300 euro, io ho avuto un danno di 40.000 euro, più la macchina distrutta perché non paga l'assicurazione, non paga, che ha oltre 10 anni, a 20 anni la mia macchina, devo mettermi sui cristalli, tutta macchiata, la macchina ha 120.000 km, non è che sia vecchia, è nuova, cammina bene, non ho mai avuto problemi. Adesso chi ci aiuta noi?
Allora, grazie della telefonata, è una telefonata che in tanti si stanno chiedendo e chi paga adesso e chi ci rimette adesso. Allora andiamo a vedere questo servizio azienda florovivaistica distrutta. Andiamo a vedere, poi lo commentiamo sia col sindaco che il dottor Micheletto, perché anche questo diventerà un disagio mentale non da poco, perché se non ci saranno risposte è veramente un problema. Andiamo a vedere il servizio. Sente? Si sente. Ha sentito, ogni tanto cade un pezzo di vetro dal vento. 3.000 metri quadri, quelli della floricoltura modulo, serre che servono per la coltivazione delle piante che rivendono al dettaglio e all'ingrosso, andate distrutte. Cosa è successo nelle nostre serre? Lei può guardare le stelle di Natale che sono state piantate 20 giorni fa. Vento che ha divelto l'antigrandine lasciando scoperte le piante e l'intera serra. Il colpo di grazia è arrivato con l'ultimo temporale. Vetri ce n'è dappertutto. Sono vetri penzolanti, se lei vuole guardare lassù in fondo, che non permettono a nessuno di andare dentro qua. Adesso è chiusa questa serra. Danni non solo alle serre, alle strutture, ma anche un danno futuro. Sarà completamente persa, infatti, la produzione di stelle di Natale, circa 5.000, quelle che la floricoltura coltiva ogni anno. Mi sento disarmato nei confronti del clima. Una roba così io in 40 anni non l'avevo mai vista. 2 sere consecutive così, nessuno le ha mai viste qua. 40 anni di attività distrutti in sole 2 notti. Proseguirà la vendita al dettaglio, ma per il resto non c'è la certezza che la floricoltura possa continuare la sua produzione a pieno regime. La paura è che se anche le serre venissero sistemate, un altro fenomeno intenso come quello degli scorsi giorni possa riportare la situazione al punto di partenza. Chiamare una ditta adesso è come chiamare il Padre Eterno che venga ad aggiustarci le serre, perché non sono tutti impegnati con le abitazioni, con serre. Io ho chiamato subito l'assicurazione, però non c'è niente bisogna mettersi in fila. C'è la tentazione di mollare tutto, chiudere? Sì, certamente da parte mia, che sono anche pensionato da 5 mesi, sì, però ho un figlio che lavora qua e purtroppo vedrò. Allora capite bene che i problemi che ha questo paese sono veramente tanti, il sud brucia, il nord è in ginocchio, est e ovest non ne parliamo, come avete visto anche con la Romagna, queste famiglie in forte difficoltà. Come ci saluta, dottor Micheletto, veloce, siamo in chiusura. Beh, mi piace salutare con un messaggio di speranza, perché questa popolazione, i veneti in particolar modo, hanno sempre dimostrato che poi nel momento in cui c'è forte bisogno c'è anche grande solidarietà, lo abbiamo detto con i grandi numeri del volontariato. Io credo che ancora una volta sapremo sollevarci e anche come dire, riprendere quella che è la nostra mission da un punto di vista sanitario, imprenditoriale, eccetera. Però è chiaro che dobbiamo lavorare molto perché questo avvenga in una maniera molto più fluida e molto più veloce, altrimenti non possiamo sempre solo contare sulla buona capacità e sulla buona resilienza. Bisogna fare squadra. Sì, bisogna fare squadra. Allora, Sindaco, un minuto per salutarci. Come ci saluta, Sindaco Marian? Assolutamente concordo sul fatto che dobbiamo fare squadra e dobbiamo dare risposte soprattutto in questi momenti difficili, in questi momenti che le persone hanno bisogno del nostro intervento. Anche una parola di conforto non ti risolve il problema, ma può far sapere alla gente che noi siamo lì. Ci sono chi è assicurato, alle assicurazioni che risponderanno con i tempi, perché il danno l'hanno avuto più di quel, cioè in numerosi. E poi però Zaia aveva anche chiesto appunto il discorso della calamità naturale, e quindi magari se vanno in comune a chiedere nei propri comuni come poter fare richiesta, penso che sperando di trovare sempre persone come lei, Sindaco, ecco perché